Non prendere impegni, segui la tua squadra del cuore. La partita della Calcio Lecco te la raccontiamo noi. In contemporanea con gli incontri dei blu celesti, LCN Stadio ti terrà compagnia con ospiti in studio, collegamenti telefonici, aggiornamenti dai campi della Serie C e del calcio dilettantistico e tante altre esclusive. LCN Stadio, in diretta su leccochannel.it e lcnsport.it. Eccoci qua, buon pomeriggio a tutti dagli studi di Via Oslavia in diretta per questa nuova puntata di LCN Stadio, per questa nuova giornata del campionato di Serie C che vede Lecco di scena a Carrara. Arrivano nei nostri studi le immagini direttamente da Carrara, dove vediamo subito che c'è un campo non in perfette condizioni. Buongiorno, benvenuto, ben ritrovato come al solito a mister Giulio Invernizzi. Ciao mister. Ciao a tutti. Siamo in attesa anche di Stefano Menegatti che ci raggiungerà a brevissimo. Purtroppo anche un po' di traffico oggi in questa bella domenica di sole in zona gialla, ma con tantissima gente comunque in giro a godersi questa, nei limiti del possibile naturalmente, col distanziamento sempre e mascherine, questa bella giornata. Saluto anche Fausto Riva in regia. Siamo in attesa di collegarci a breve con il nostro Albino che è già in collegamento, dopodiché vedremo anche insieme le formazioni. Ciao Albino! Ciao a voi, ciao Stefano, tutto bene? Tutto bene. Lì a Carrara vediamo bellissimo sole, circondati anche voi dalle montagne, un po' come qui a Lecco, però il campo non in perfette condizioni, vediamo Albino. Un po' speracchiato, cioè un po', diciamo, non bruttissimo, ma nemmeno ben tenuto, diciamo, quindi un po' consumato. Ok. Però abbiamo visto prima il riscaldamento, la palla non sembra rimbalzare male, questo non è allentato. Questo è importante, eh? È già un vantaggio, certo. Assolutamente già un vantaggio per il Lecco. Comunque, parlavi della temperatura della bella giornata, sì? Ci sono circa 7 gradi, per cui si sta bene, è una temperatura ideale per giocare a calcio. Assolutamente, le scelte di mister D'Agostino a breve le elencheremo anche ai nostri spettatori, però vediamo già che c'è un attaccante in meno, insomma, né Capogna né Mastroianni, quest'oggi un po' più leggeri davanti, forse per cercare un gioco leggermente diverso oggi contro questa formazione della Carrarese. L'impressione che ha toccato anche noi, io sono qui con Marino in stampa e abbiamo pensato che potrebbe essere anche magari qualche residuo per quel che concerne Capogna di quella specie di contrattura che ha avuto nel primo tempo del derby, mentre sull'aspetto tattico potrebbe invece essere, al di là della probabile o improbabile contrattura di Capogna, potrebbe essere un atteggiamento per giocare con una punta e aggiungere i centrocampisti esterni per giocarla in contropiede, perché questa potrebbe essere una delle soluzioni. Cioè, questa è una squadra da aspettare, su questo mi trovo d'accordo, cioè non è una squadra che devi attaccarla. Assolutamente. C'è grande entusiasmo naturalmente in Casalecco perché 4 punti in 2 partite, ma contro Alessandria è una grande prestazione, e poi il derby storico con il Como disintegrato. C'è da confermare anche questo grande momento. Sì, ma oltretutto io guardavo la classifica, cosa che poi i tecnici dicono che non fanno mai, ma la guardano anche loro, no? Se anche tu fai il risultato pieno ti metti in una posizione di sicuro importante, molto comoda anche dal punto di vista del contorno che hai poi da dover distrigare con le partite successive. Assolutamente, le squadre stanno entrando in campo. Allora, grazie a Bino, ti ritroviamo al termine dei primi 45 minuti. Naturalmente buona partita anche a voi lì a Carrara. Grazie mille e buona partita a tutti voi. Dopo. Grazie Albino, dopo rientriamo in studio, le squadre sono nel cerchio di centrocampo. Mister, vado a leggere velocemente le formazioni anche per i nostri ascoltatori, i nostri spettatori naturalmente su YouTube. Vi ricordiamo che potete seguirci alla radio, potete seguirci su YouTube, sulle nostre pagine Facebook. Naturalmente ecco Fausto che prontamente ci manda le formazioni. Lecco si schiera con Pissardo, Seliac, Cauz, Lora, Marzorati, Azzi, Foglia, Magni, Iocolano, Merlisana, Bolzoni. Questo in ordine di numeri. La Carrarese risponde con Pulidori, Valietti, Murolo, Borri, Luci, Giudici, dunque subito un ex in campo, Ermacora, Marilungo, Foresta, Schiro e Priscopo. Parleremo adesso, mister, ti chiederò dell'atteggiamento tattico delle due formazioni. Andiamo a vedere anche quella che è la terna arbitrale con Michele Giordano di Novara, che è il direttore di gara, con gli assistenti Carrelli e Severino, quarto ufficiale che è il signor Taricone. Dicevamo con Albino un attaccante meno, non c'è Capogna, non c'è Mastroianni, probabilmente Magni unica punta con Iocolano che a girare le sue spalle o comunque libero sulla tre quarti di inventare un centrocampo più folto. Ti aspettavi questo, che se vogliamo ripercorrere un po' le orme dell'ultima trasferta ad Alessandria con interpreti diversi? Sì, diciamo che l'atteggiamento che stiamo vedendo in campo oggi è un po' quello che magari ci aspettavamo domenica scorsa contro il Como, che poi invece
il mister D'Agostino un po', diciamo, stravolto. La logica sì, ci può stare questo schieramento, un centrocampista in più, ricordiamoci che comunque Azzi fa il quinto, ma è un giocatore molto offensivo, con un centrocampista in più comunque riusciamo ad avere magari anche un po' come abbiamo fatto ad Alessandria, qualche inserimento più da dietro senza dare troppi punti di riferimento davanti per i loro difensori. Dal punto di vista della Carrarese il classico 4-2-3-1 che è un po' un marchio di fabbrica di Baldini, e vediamo dall'inizio subito l'ex Giudici dal primo minuto, che da come mi dicono sta facendo molto bene in queste ultime uscite da quando è giù. Diciamo, c'è un po' di vento, lo vediamo anche arrivare nelle nostre immagini che ci fornisce Eleven, le vediamo nei nostri monitor di ritorno. Si muovono le magliette e i pantaloncini dei giocatori nel cerchio di centrocampo. Batterà la Carrarese questo primo pallone della partita. Dunque Giudici, che probabilmente aveva bisogno di cambiare aria anche per ritrovare un po' quelle che sono le sue indubbie qualità che ci aveva mostrato a sprazzi anche lo scorso anno, ma che quest'anno invece erano rimaste chiuse nel cassetto. Tutto pronto per l'inizio della partita, naturalmente un match molto importante. Ricordiamo che la Carrarese non vince da 7 partite, comunque una squadra che è forte per contenuti tecnici e tattici, anche naturalmente con una guida importante come quella di Baldini, ma non fa risultato da tanto tempo, quindi questo sicuramente può condizionare in qualche modo la formazione di casa. Sì, sicuramente la Carrarese a livello di potenziale era una delle squadre favorite, diciamo, di questo girone. Ha avuto un po' degli alti e bassi, a livello di prestazioni comunque è sempre stata protagonista, è una squadra che gli piace fare la partita, è una squadra che non si adatta mai all'avversario, il mister lo conosciamo, un allenatore che comunque ha calcato palcoscenici importanti e ha dato un'identità precisa. Poi logico, non sempre questo atteggiamento in questo campionato paga. Per noi, diciamo, questo fatto di trovare una squadra che gioca sicuramente è meglio, perché con le squadre che comunque sono da una classifica importante riusciamo a far bene, facciamo un po' più fatica. Attenzione a Baglietti che va sul fondo, c'è il calcio d'angolo per la Carrarese. Scusa mister, ti ho interrotto perché primo minuto di gioco, Carrarese subito in avanti, Lecco che ha fatto fatica a uscire, aggredita molto alta dai giocatori di casa. Baglietti che ha saltato un avversario, Kautz un po' in difficoltà in queste battute iniziali, è riuscito però a rifugiarsi in calcio d'angolo. Seguiamo un calcio d'angolo perché c'è proprio Luca Giudici a batterlo sulla bandierina. Mucchio in area, naturalmente salgono anche diversi giocatori della formazione di Carrara. Va Giudici, cerca di staccare un giocatore della Carrarese, se la cava il Lecco, poi c'è una gamba alta di Magni, non viene segnalata, cerca il contropiede il Lecco, niente da fare però, proprio Giudici che riconquista palla e allarga a sinistra, riesce a intervenire in qualche modo Sediak a sbrogliare la situazione, riparte il Lecco, dunque niente di fatto. In questa prima azione di partita sono passati 2 minuti, se vuoi concludere proprio il tuo intervento. Stavo dicendo che praticamente, visto le caratteristiche nostre, è meglio trovare una squadra che gioca. Adesso un'azione... Attenzione all'Ecco in avanti con Iocolano che cerca la battuta, poi c'è la deviazione, calcio d'angolo, intanto è arrivato il nostro Stefano Menegatti che salutiamo, il tempo di microfonarsi. Ciao Stefano. Calcio d'angolo dunque per la formazione del Lecco che si è riportata in avanti al terzo minuto di gioco dopo la prima invece azione offensiva portata avanti dai giocatori di casa con un calcio d'angolo. C'è calcio d'angolo, seguiamo per il Lecco. Dalla destra parte la battuta, il centro, cerca di staccare Zeliak, poi Magni alto sopra la traversa. Prima conclusione dunque di giornata e di partita, firmata Dudu Magni con il mancino dal cuore dell'area, spedisce alto sopra la traversa di Guido Pulidori, ma Lecco che risponde subito presente, era una buona occasione questa, si poteva fare anche qualcosa di più, ma insomma va bene così. Lecco che dà subito un segnale. Sì, avete già parlato sicuramente del campo che sembra veramente un po' pesante, ma ci diceva Albino degno della peggior Gonzola. Attenzione alla Carrarese, dalla destra il cross di Marilungo, al centro al palo, pieno centrato da Giudici subito a momenti sfiora il gol dell'ex dalla destra di Marilungo, ex anche Sampdoria Serie A, quindi giocatore di categoria sicuramente superiore
un cross alto, Giudice si trovava a staccare, ha impattato non con grande potenza ma piazzando, fortuna per il Lecco, ha piazzato leggermente a lato. A Pissardo spiazzato, diciamo, sì, sarebbe stato gol. Ha provato a distendersi ma non credo ci sarebbe arrivato perché era veramente angolato, non forte ma angolato. Ripeto, buon per il Lecco che la spizzata sia andata il colpo di testa sia andato troppo lato. Intanto fallo ancora di Marilungo, riparte, cerca la ripartenza al Lecco, palla in out, comunque brivido. 4 minuti se ne sono andati, siamo sempre sullo 0-0, ma abbiamo già visto che comunque insomma la partita c'è, mister, una partita. Ecco il replay, sì. Ha preso il tempo netto a Merdisala e. Sì. Bisogna stare attenti anche su queste situazioni che le soffriamo sin dall'inizio del campionato, abbiamo visto. Sicuramente sulle fasce avranno sempre la superiorità perché giocano con gli esterni bassi, gli esterni alti, perciò queste sovrapposizioni dobbiamo comunque aspettarcele. Sono comunque giocatori che sanno quello che fanno perché è un gioco con Baldini ormai da diversi anni che fanno questo 4-2-3-1. Sicuramente collaudatissimo, insomma. Sì, avranno degli automatismi sicuramente importanti. Sì, il Giudice si è preso una buona punizione, adesso centrodestra, 2 uomini in barriera sul vertice dell'area, e c'è la posizione della barriera proprio poco dentro l'area. Giordano straccia la riga per i 2 che mi sembrano, uno Iocolano, l'altro ho visto, comunque poco conta, adesso vediamo. Seguiamo. La battuta bassa, c'è la deviazione, la rete. Sì, la rete della Carrarese va in vantaggio al 6° minuto. Attenzione, no, alza l'abbraccio il signor Giordano, posizione irregolare. Sì, sulla posizione, vediamo. Sì, c'è stato quel leggero diciamo ritardo e Marilungo mi pare la deviazione. Ma ha segnato Marilungo che Murolo forse ha scattato quell'attimo prima ed è finito fuori gioco. Marilungo. Sì, brucia proprio Murolo sul tempo, sul filo. Ma infatti Murolo sarebbe stato probabilmente posizione regolare. Sì, perché partiva da dietro. Ma c'è stato non ho visto se il Giudice ha fatto il passetto sulla punizione e ha mandato fuori tempo il suo. Probabilmente sì, perché ha rallentato un attimo, sembrava essere partito veloce per battere, tanto Magni. C'è la progressione, però riesce a recuperare in qualche maniera Borro e niente da fare. Palla Pulidori che può far ripartire i suoi. Carrarese però che sia da destra che da sinistra ha già messo in difficoltà. Mister, una Carrarese che ci sta provando come dice Ste, giustamente sui lati e poi palle. Buon recupero palla per la destra del Lecco, ma buttato poi purtroppo da Bolzoni. Anche perché c'è una cifra tecnica importante, l'abbiamo detto, abbiamo citato Marilungo, Giudici, giocatori importanti nella Carrarese, dunque anche da queste situazioni possono creare pericoli. Sì, al di là del discorso di singoli, che qualche giocatore importante, anche Piscopo è un giocatore che si parla molto bene di lui e a livello di qualità è una signora squadra, ma la cosa che diciamo temo un po' di più di quella partita di oggi è il loro gioco, perché comunque Baldini lo conosciamo, è un allenatore propositivo, un allenatore che comunque le sue squadre le fa giocare bene. Ripeto, il Lecco di solito queste partite con le squadre importanti riesce sempre a comunque a far bella figura. Speriamo che anche oggi riusciamo in questa situazione. Torna in possesso, vado ancora al Lecco. Sì, c'è di nuovo il tentativo dalla sinistra. C'è da dire che poi anche comunque una ottima ossatura, perché Luci, che era il centrocampo della Juve in Serie B ai tempi, poi Livorno, sicuramente lui e Marilungo sono un po', la direttrice che a Lecco oggi un po' manca, perché davanti non c'è il punto di riferimento, quindi. Senza Capoglia e Mastroianni, abbiamo detto Magni unica punta con Iocolano a svolazzare alle sue spalle. Sì, poi probabilmente anche Foglia che magari oggi si butterà un po' di più, o Lora che magari più. Anche lui può avere i tempi giusti per l'inserimento, naturalmente, centrocampo che ricorda per certi versi quello con l'Alessandria di domenica scorsa, mister, poi ci saremmo magari aspettati
anche col Como un atteggiamento simile, invece col Como siamo stati ancora più offensivi, direi che è andata abbastanza bene così, giusto per usare un eufemismo. Tanto diamo anche i risultati delle altre partite della 24esima giornata di Serie C nel girone A. Naturalmente gran parte delle partite si sono giocate ieri con la vittoria della Juventus Under 23 a Gorgonzola sull'Albino Leffe 3-0, 0-0 tra Alessandria e Gian Erminio, 1-0 Pontedera Novara, Prosesto Pergolettese rinviata, 3-0 dalla Provercelli sul Grosseto, 3-3 tra Livorno e Olbia nell'anticipo di oggi alle 12:30. Il Como è tornato alla vittoria vincendo 1-0, soffrendo però contro la Lucchese. Dunque si mantiene avanti Carrarese Lecco 0-0, le altre due sono Piacenza Pistoiese 0-0 e Pro Patria Renate, match molto importante che questo è fine della classifica, ancora rete inviolate, e noi, come vi facendo Fausto, credo che ci prendiamo la prima piccola pausa di giornata. www.leccocchannel.it The Blue Light Blue Radio. Immagina di essere immerso in paesaggi, tra giardini botanici, monumenti, borghi, calette, 2-3 settimane o un weekend in un concentrato di bellezze, attrazioni e cose da vedere. Non stai immaginando. Treva Home ti propone affitti di casa vacanza nella splendida cornice del lago più bello del mondo, il lago di Como. Residenze in prossimità alle stazioni di approdo e partenza dei battelli e traghetti con Bellagio, Menaggio, Cadenabbia e Como. Quindi, la nostra vacanza da sogno! Treva Home. Info e prenotazioni al 340 22 45 235 o vai su trevahome.com. www.leccocchannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Siamo in studio, non è successo praticamente nulla in questi pochi secondi di pausa pubblicitaria, siamo sullo 0-0, 10 minuti tra Carrarese e Lecco. I fuochi d'artificio all'inizio, poi insomma tiro di Magni che altro di poco sopra la traversa il palo di Giudici di testa sulla cross di Marilungo. Ora una fase di studio, Lecco che prova a prendere le operazioni ma sbaglia Bolzoni, riparte la Carrarese, attenzione, vediamo la palla, l'avanzata centrale, il servizio in profondità, c'è il buon recupero di Kautz che sporca il tentativo di cross, di dribbling. Fatto bravo qui Kautz a sì, rientrare sì, era Ermacora che ha provato, Ermacora. Che gioca, lo vediamo, stavamo ragionando prima con Giulio per capire più o meno loro come si piazzano davanti, perché c'è Marilungo e Giudici che girano un po' su tutto il fronte, mentre Schirò si è visto alla sinistra, adesso Piscopo lì al centro, però probabilmente ecco Marilungo adesso è centrale, con Schirò alle spalle, Giudici di là, Armacola di qua, probabilmente. Vedremo, mentre anche Lecco sembra quasi un 4-4-2 perché Foglia sta largo sulla destra in queste fasi, quindi a volte 3-5-2 con ovviamente gli esterni che salgono e scendono dinamicamente. Adesso buon recupero dei blucelesti con Zelia che lancia Magni sulla destra, è controllato ma comunque guadagna la rimessa laterale. Siamo all'11°, quindi Lecco che guadagna in qualche modo metri per portarsi dalle parti dell'area di Pulidori. Proprio Silvia che battere la rimessa laterale, seguiamo. Ci vicino lui Bolzoni, ma si perde qualche secondo, quindi non trova. Ovviamente adesso scambieranno i due, Zelia con un po' in difficoltà cerca Magni che è bravo a mettere giù il pallone, danza sulla sfera, poi finisce il campo. Non trova la deviazione rimessa laterale per gli avversari, mentre vediamo Baldini davanti alla propria panchina in piedi. Baldini che è un personaggio molto conosciuto anche per qualche battivecco diciamo avuto a metà campo. Ultimamente sono un po' di moda visto quello che succede in Serie A, tutti un po' se lo ricordano, lui che adesso come dicevate è da anni ormai che è qui a Carrara, ha avuto in passato anche Tavano e Maccarone come diciamo a fine carriera come suoi giocatori, lui che li aveva avuti già a Empoli. Sì, assolutamente. Comunque, giocatori molto molto importanti. Zeliak ancora la rimessa laterale, ovviamente ci siamo persi in chiacchiere ma non è accaduto nulla. Ritmi un po' bassi mister in questa fase. Sì, diciamo il Lecco non ha ancora iniziato a fare il suo gioco, si è limitato un po' a controllare, sicuramente la Carrarese è partita meglio, ha creato subito le premesse per andare in vantaggio. E questa fase di studio diciamo sta un po' un attimino addormentando la partita. Sì, anche perché tra l'altro ha mantenuto mister Agostino i due esterni, Zelia che Azzi a mo' di bilancino come dicevamo, poi infatti
quello che si diceva a volte è un po' 4-4-2 perché Zeliak arretra e il Foglia si allarga, poi quando Zeliak invece sale comunque c'è il giro. Sì, lo dicevo prima, il discorso che loro sulle fasce, avendo sia i terzini che gli esterni alti, sono... Beh, recupero palla adesso, Magni lascia Zeliak e la conclusione smorzata, Pulidori fa sulla sfera. Se era perso qui il regista di Eleven Sports. Sono in superiorità, vedi sul terzino come adesso va Iocolano, se no deve uscire Azzi, però uscendo Azzi deve poi scalare uno dei tre dietro Caos, sull'esterno sì. A, cioè devono trovare subito le misure giuste, perché altrimenti è un 2 contro 1, perché se Azzi sta basso sul loro esterno alto, il terzino ha tutto lo spazio libero per arrivare a creare superiorità. Infatti come adesso si vede un attimino, sì, o si vede sacrificarsi, praticamente Cauz terzino, sì, o sacrificarsi un po' di più Iocolano o una delle due mezzali sul terzino che avanza, o altrimenti spingere fuori il quinto. Foglia! La conclusione di poco alta, soprattutto adesso mi posso vedere, ci ha provato. Vediamo. Da distante un tiro. Foglia. Sì, Foglia da... Ok. Sì. È andata bene perché il portiere era un po' fuori dai pali, Foglia non ci ha pensato troppo, dai poco. 25 metri ha Ripeto lasciato ancora una partire volta, anche gli operatori di Eleven a foglia morta. Ma anche gli operatori se lo sono perso, insomma, abbiamo visto anche nel replay a fatica, ma è andato di poco sopra la traversa. E, tra l'altro è Magni che ancora sarà la terza o quarta palla che riesce quantomeno a sporcare agli avversari. Tanto Marisala un po' in difficoltà, poi Zeliak cerca di aiutarlo e Cauz con classe riesce ad uscire dalla pressione avversaria e prova addirittura a rilanciare, ma non gli riesce, come ha fatto nel derby, a fare la sgroppata. Ci sta provando però l'Ecco che sta crescendo, mi pare di poter dire in questi minuti di primo tempo. Si è un po' alzato, Sì, un po' il baricentro del dell'Ecco, sì, la formazione. 5 minuti, sì. Lancio lungo adesso dei giallo-blu con vediamo Foresta che viene fermato in fallo laterale da Christian Cauz. Guadagnava la rimessa laterale in posizione offensiva Vaglietti, potrebbe addirittura anche rimetterla in area, ma vediamo se si avvia Foresta. No, vicino Marilungo, poi il tentativo di scambio fa buona guardia, Foglio però si perde, no, Lora però si perde ancora e riconsegna la rimessa laterale a Vaglietti, ancora più o meno nella stessa posizione. Foresta attaccato da Cauz che non gli lascia scampo, ma tocca ancora per ultimo il 3 maglia bianca quest'oggi blu celeste. Adesso la palla a Luci che poi cerca la girata e trova la schiena di un giocatore dell'Ecco, la palla che finisce dalle parti di Magni che prova la partenza, è solo contro 3, riesce in qualche maniera a difendere il pallone, guadagna un'ottima punizione, bravissimo Dudu in questa fase, solo, non poteva fare altro ed ha guadagnato di gran mestiere questa punizione, ha difeso ottimamente il pallone, poi ha subito il ritorno di Borri. Tanto il vantaggio della Casatese con Pontigia in Serie D per quanto riguarda le partite di oggi, nel giorno che invece vince 2-1 sul Desenzano Calvina, Casatese invece 1-0 sulla Real Calepina in questo momento, dunque alla fine del primo tempo il gol che sancisce il vantaggio della formazione brianzola. Per quanto riguarda le altre partite invece del nostro girone cross secondo palo, non riesce a mettere verso la rete, Magni la tiene viva la sfera a rete, ma Pulidori abbranca la sfera. Si continua a tirare, sono tante oggi le... Beh, ha fatto bene qui a provarci, perché tra il terreno e anche tutti i giocatori che va davanti poteva anche trovare magari una deviazione. Fatto bene Dudu. Sono tante comunque le conclusioni che stanno arrivando in questa partita per quanto riguarda il Lecco, dunque Magni e la parata. Dicevamo delle altre partite di Serie D, in questo momento non ci sono reti, no, 0-0 tutte e tre le partite. Noi ci concediamo una piccola pausa. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. Te lo ricordi? Proposta del giorno: trionfo di carni piemontesi di Fassona, vitello nostrano con dichiarazione di qualità, prosciutto di Parma di Langhirano, salsicce di Fassona piemontese, formaggi tipici della Valsassina.
sempre a casa tua, ma stavolta quello che scegli, se vuoi, te lo portiamo noi. Macelleria Sant'Ambrogio. Vai su www.macelleriasant'ambrogio.it o chiama al 373 85 10 762. Macelleria Sant'Ambrogio di Angelo Donghi, Corso Carlo Alberto 128, Lecco. www.macelleriasant'ambrogio.it. www.leccochannel.it. 24 ore al giorno di musica e sport. 19 minuti sul cronometro, 0-0, non è successo niente. Lecco che però negli ultimi minuti ha provato a concludere verso la porta di Pulidori. Attenzione ancora! Azzi pescato in area, c'è la rete del Lecco. Gol del Lecco con Azzi! Azzi pescato al bacio in area, ha messo giù il pallone, bello. Ha fintato sul giocatore che nell'andare a terra non è neanche riuscito ad opporsi alla conclusione. Pulidori non poteva fare praticamente nulla perché aveva il giocatore anche, vediamo, Azzi che mette giù il pallone e poi mette fra le gambe del suo marcatore. Pulidori non poteva fare molto. Foglia dalla destra con un traversone che insomma, salta tutta la difesa della Carrarese sul lato debole, poi il controbalzo. Esatto, ha fatto la perfezione, ma ha dato fuori tempo Vaglietti e Vaglietti nell'ormai andare anche fuori tempo non è riuscito a opporsi. Una piccola deviazione, no? Sì, l'ha anche toccata, ma appunto ha messo in totale difficoltà Pulidori, che povera, cioè non poteva veramente fare nulla su questa conclusione, però come avete detto Foglia, grande servizio. Tra l'altro proprio un minuto fa in pausa c'era stato un altro tentativo di cambio di gioco ancora con Azzi, che ancora si era proposto bene, poi la palla era leggermente arretrata, Dudu si era un po' incartato alle porte della di rigore avversaria, però dopo le prime due occasioni Azzi si è presentato bene, 5 minuti ad Alessandria, un partitone a Como e 20 minuti Como, adesso poi 20 minuti gol, grande acquisto fino a questo punto da dire sul mercato di gennaio. Infatti, Azzi, queste occasioni viene sempre da dire da dove salta fuori, perché fino adesso diciamo che come esterno è stato uno di quelli più positivi. Attenzione al tentativo di avanzata della Carrarese, viene ben controllato, c'è però il tocco intanto in angolo. Il nostro Matteo Bonacina da Carrara a bordo campo per le foto ci dice che il campo è un po' dissestato come fondo, la palla salta male ma scorre abbastanza bene, dunque questa anche in presa diretta, no, dal nostro Matteo. Sì, non sembra, infatti non sembra andare così male il pallone. Alcune zone come quelle vicino al centrocampo sembrano più dissestate, diciamo. Se abbiamo l'angolo dalla sinistra basso, riesce a mettere fuori in qualche maniera Lecco, poi Pissardo un pensierino lontano, su questa parata, non complicatissima, però ha dovuto in due tempi metterla giù. Iocolano dalla destra, Lecco sono 2 contro 4, adesso arrivano i rinforzi con Foglia. Poi Zegliak, Lecco adesso che è arrivato tutto nella tre quarti avversaria, ma anche la Carrarese ovviamente ha ripiegato. Lecco che dunque torna a ragionare nelle retrovie. La botta di Murolo, se non ho visto male, che era rimasto avanti dopo gli sviluppi del corner, ha provato da lontanissimo col destro. Attenzione, recupera la palla ancora la Carrarese. Marilungo sul pressing alto, Lecco sbaglia in uscita, poi c'è il servizio sulla sinistra, fuori dall'area di rigore, cerca il fondo, palla oltre la linea. Più bravissimo andata bene. Marzorati, se non ho visto male, a temporeggiare e a non permettere a Marilungo lo scarico sui due compagni che seguivano l'azione sulla destra, erano andati nello spazio in verticale. Bravo però a temporeggiare e a portarlo ancora verso sinistra. Sì, qui la conclusione. Diciamo rimediato un errore di prima iniziale. Sì. Adesso Pissardo al rilancio, partita comunque 23 minuti, divertente, sì, molto. Soprattutto per Lecco che la sta vincendo, però comunque azioni da ambo i lati. Lecco convincente che insomma sta facendo vedere innanzitutto che gli innesti di gennaio sono sempre più fondamentali nel tessuto proprio tattico della squadra. Foglia a centrocampo, difficile farne a meno a questo punto, e soprattutto Azzi a sinistra. Magni dentro per l'ora, anticipato da Borri, ma Lecco che rimane davanti con Azzi, Iocolano, l'apertura per Kautz che riesce a tenere palla in campo e poi guadagna, bravo, la rimessa laterale. È stato più veloce dei propri compagni Iocolano. Intanto leggiamo anche, mentre Lecco continua a spingere in avanti dalla rimessa, Iocolano cerca il filtrante, non gli riesce, poi il tunnel sull'avversario viene messo giù, fallo, però. Forse è andato giù forse troppo facilmente Simone, anche se la mano c'era.
Marco Molteni scrive: faccio un gol capitano, faccio un gol, andiamo a vincere a Carrara, dai ragazzo, fiducia. Ivan che naturalmente azzi gol fa un po' rima con azzi. Intanto qui siamo al 24esimo e siamo sull'1-0 proprio per la rete dell'italo brasiliano Azzi, che ha sbloccato la partita al 19esimo con una bellissima rete su assist di Foglia. Diciamo Foglia, Azzi, insomma, sempre più determinanti anche nel disegnare questo nuovo Lecco versione, diciamo, 2021, no mister? Sì, diciamo due giocatori che si sono subito inseriti bene. Sì, Foglia magari ci ha messo qualche partita in più, diciamo, a entrare un po' nei meccanismi, ma Azzi è stato veramente un acquisto molto, molto importante, perché è stato subito decisivo Foresta il cross dentro e messa fuori. Prego, vai Giulio. Sì, no, dicevo, due acquisti sicuramente importanti. Un'altra cosa che volevo far notare è il fatto di Kautz, un giocatore che durante l'andata avevamo fuori per infortunio, e si sta dimostrando veramente un giocatore importante, anche per il discorso di come avanza, di come porta palla, di come si inserisce. Giocando a tre è veramente un giocatore che dà sempre la superiorità, viene a dare una mano a metà campo, un po' il Toloi dell'Atalanta, sì, ecco, certo, che nella nostra difesa, diciamo, era un po' il giocatore che mancava, no? Quello che riusciva un po' a portarsi un po' avanti anche senza star dietro ad aspettare, anche quando sei in superiorità numerica, che non serve, no? Diciamo il giocatore che va un po' a sostenere la manovra. Assolutamente. Intanto, dando uno sguardo anche a quelle che sono le formazioni in panchina, i giocatori in panchina, spicca sempre un po', no? Il Lecco ha un'altra squadra fondamentalmente in panchina, perché sono tantissimi, tutti di qualità. Borsellini, Mastroianni, Malgrati, Marotta, Capogna, Nannini, Mausso, Masini, Nesta, Molieri, Raggio, Capoferri. Esclusione probabilmente di Raggio, tutti potrebbero essere o sono stati titolari, al di là di Borsellini, che poi è arrivato di gennaio al posto di Bertinato e non ha mai giocato. Negli acquisti non dimentichiamoci Masini, che oggi non è dal primo minuto, ma anche ha già fatto benissimo, ha già fatto bene, quando sì, impiegato. Lui è stato magari un po' meno in Mausso, che non siamo riusciti ancora a inquadrare bene, che ha avuto sicuramente un minutaggio inferiore, però Masini quando è stato... C'è qua probabilmente un problema per Bolzoni. Merlisala vicino a lui chiama, Bolzoni chiama il cambio. Si tocca dietro. Vediamo che si accascia proprio lui. Tocca dietro. Si dà nulla praticamente. Sì, avete sentito tirare. Speriamo non sia niente. Diamo un piccolo break noi intanto. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. C'è Live Like You, nuova Skoda Octavia, ibrida o a metano da €179 al mese e in più eco-incentivi con rottamazione. Skoda, Simply Clever. Concessionaria Autocogliati Skoda, via di Vittorio 24 Lecco, e Amerate in via Bergamo 38. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Vediamo se Bolzoni ce la farà. C'è Marotta comunque, anzi è già entrata Marotta. Sì, è già entrato in campo. Comunque. Sì, Bolzoni si è visto praticamente non diciamo correndo così, proprio si è seduto, probabilmente ha sentito il problema. Attenzione però Lecco, dal fondo un cross pessimo, c'è da dire stavolta, dei blucelesti sul fondo direttamente addirittura. E Pulidori. Volevo solo aggiungere a tutti i ragionamenti che avete giustamente fatto sui nuovi arrivi, che comunque diciamo anche la condizione generale della rosa proprio è in netta crescita, perché anche oggi si vede che fisicamente ci sono tutti più o meno, è proprio una cosa generica, quindi molto probabilmente c'è stata quella, magari hanno sballato un po' troppo i carichi di lavoro e ci sono stati 2 mesi di blackout, adesso però almeno si stanno un po' tirando fuori. Vediamo se conterà in questo finale di campionato. Niente è definito. Assolutamente, Lecco sempre in vantaggio davanti con Magni. Linea di fondo, non era in fuorigioco, la palla dentro, bravi
i centrali in maglia azzurra a mettere la sfera fuori. Certo, l'unico attaccante di ruolo era a mettere il cross, quindi anche un gioco leggermente semplificato per loro. Comunque la Carrarese che ci prova, ma non ha nessun giocatore in avanti. Pissardo deve accorciare il campo, aveva rallentato la sfera, ma niente di eccessivamente. Sì, bisogna evitare un po' queste giocate perché il campo non è... Attenzione, Dudu viene atterrato, ma è lui a compiere fallo. Dicevamo, insomma, non bisogna rischiare queste giocate lì sulla tre quarti difensiva perché il campo non è il massimo, la palla può fermarsi da un momento all'altro, a una zolla all'altra, e qui è stato bravo Pissardo a leggere anche questo tipo di situazione, a uscire con i tempi giusti. In queste giocate è molto attento Pissardo allo sviluppo del gioco. È quello che tutti chiamano un portiere moderno. Infatti ho letto anche qualche articolo in settimana sulla nuova moda della cosiddetta costruzione dal basso, anche probabilmente sono usciti anche per i noti problemi di Alisson, che è uno dei portieri fondanti di questo tipo di gioco, che ultimamente sta un po' sbarellando. E però si parlava appunto anche del fatto che il portiere da qui in avanti potrebbe essere considerato praticamente un giocatore di movimento, anche lui stesso. A me interessano sempre questi articoli che vanno un po' oltre alle solite discussioni da bar. Ovviamente quella di Azzi è la prima rete in maglia bluceleste, no? Per il neo numero 7 dell'Ecco, che ha preso di fatto poi il posto del numero 11 della Carrarese, ovvero Giudice. Tra l'altro si spende ottimamente anche in retroguardia, come adesso ora subito. Ora viene steso, calcio di punizione. E anche Azzi però era stato battuto, non è stato sanzionato. No, anzi, Foresta messo giù. Serie di piccoletti, tutti simili fisicamente. La Carrarese. Poi era netto il fallo di Foresta. Ha preso il pallone, ma ha anche preso le gambe di Azzi. Poi Marotta lo trattiene, fischia questo il direttore di gara Michele Giordano di Novara. Calcio di punizione dai 18 metri, siamo sul fronte d'attacco destro della Carrarese. Sì, c'è da dire tra l'altro che anche il fondo del campo deve essere abbastanza fangoso, perché un paio di giocatori dell'Ecco, Bolzoni che è uscito, adesso Azzi, hanno praticamente la maglia che non è più, la divisa che è diventata marrone, neanche più bianca. Conferma Matteo lì da Carrara, Bolzoni problema al tricipite. Sì, si è toccato proprio sotto il gluteo, quindi tricipite o retto femorale, qualche... Attenzione però adesso Giudici, secondo in battuta, tra uomini in barriera, l'opzione mancina di Schirò dalla destra, sì, c'è Schirò che forse va altissimo, palla che è arrivata direttamente sugli Appennini. Allora, siamo al 31esimo, scavallata dunque la mezz'ora, l'Ecco che continua ad essere in vantaggio con la rete di Azzi. Il mister dopo il gol, l'Ecco ha un pochino calato i ritmi, giustamente, anche perché diciamo gestione non guasta. Il gol è uscito in un momento dove eravamo comunque in controllo, non è che stavamo dominando. Abbiamo fatto secondo me mezz'ora nell'andare un po' a capire un po' i pericoli che ci può portare la Carrarese, e non siamo ancora stati padroni del campo, no? Però nel frattempo siamo riusciti comunque con questo bel passaggio di foglia a trovare Azzi per fare l'1-0. Non dobbiamo fare l'errore di accontentarci di gestire solo l'1-0 e rinunciare a giocare. Adesso è giusto che la Carrarese magari si sbilanci un po' di più, ma giusto anche per i giocatori che abbiamo in campo dobbiamo essere bravi a non rinunciare a fare anche noi il nostro gioco, e comunque a non abbassarci troppo, perché altrimenti sarebbe secondo me un errore. Va bene essere in vantaggio, ma non accontentiamoci, perché comunque la partita non è finita, è ancora molto lunga. Intanto Fausto ci mostra la foto che vedete, è Azzi naturalmente che festeggia il gol di oggi a scanso di equivoci, è il primo gol in maglia bluceleste, quindi vi assicuriamo che è una foto del nostro Matteo Bonacina che arriva direttamente dallo stadio dei Marmi di Carrara, dove naturalmente Matteo sta seguendo la partita con il nostro Albino Alborghetti, con Marino Bonacina, i nostri inviati LCN Sport, naturalmente come sempre sul pezzo. Questa sera troverete sul nostro sito tutti i contenuti riguardanti questa partita, i video, le interviste, gli highlights e le pagelle poi in serata. Naturalmente continuate a seguirci durante questa trasmissione per aggiornarvi sulla partita. Marco Molteni scrive: volevo farvi una domanda, secondo voi possiamo ambire al primo posto? Allora, faccio rispondere prima ai miei ospiti, poi Marco ti dico cosa penso anche io. Bella domanda, perché se l'Ecco è
diciamo, se la crescita che ha avuto nell'ultimo mese è rafforzata dai fatti, il padrone in campionato non c'è. Certo, non è facile, però, ripeto, come ho detto dopo il derby, se la risalita fisica e di condizione complessiva della squadra c'è, e la squadra, come avete detto anche voi, ha praticamente 2 formazioni in campo, non vedo perché no, però è molto complicata. Certo, bisogna dare seguito alle prestazioni delle ultime 2 settimane, oggi lo stiamo facendo. Mister? Allora, potenzialmente come rosa, vista anche poi la partita di domenica scorsa contro il Como che è primo, sì. Il problema è che le partite non sono tante e non puoi più sbagliare. Il problema grosso è quello che i punti da recuperare sono tanti e le insidie sono tante. Arriverà il giallo dopo per Kautz al termine di questa azione. Sì, mette mano al taschino, ora si è fermato il gioco. Kautz che ha steso, ha perso l'avversario, in ritardo. Ha trovato il pallone, lo ha riperso, poi non cattivo il fallo di Kautz. Poi c'è il vantaggio, l'azione proseguita fino al fischio poi di Giordano. Dunque angolo. Primo monito, se non sbaglio, della partita. Angolo da destra, tra altre cose. Seguiamo l'angolo, poi dico anche io la mia per quanto riguarda le ambizioni del primo posto dei blu celesti. Sulla palla Cevalietti, palla bassa fuori area, il tentativo di triangolo un po' complicato che alla fine porta alla conclusione. Secondo pallone sugli Appennini. Esatto. Sì, dietro là c'era la stazione, se non sbaglio. Sì, allora per rispondere a Marco, Giudici ci ho provato. Sì, qui si è rivisto il giudice di Lecco, no scherzo, battuta. No, il giudice che aveva cominciato molto bene questa partita e sta facendo bene a Carrara. No, sta facendo benissimo. Infatti. Assolutamente, Lecco non avevamo dubbi che poi quando si parte, no, si fa sempre bene. No, al di là delle battute, Marco, il Lecco secondo me può valere naturalmente il primo posto per rosa, per qualità. Lo si è visto anche, insomma, quando abbiamo preso a ceffoni i comaschi settimana scorsa, che sono la capolista insieme a Renate. Come dicono giustamente Stefano e anche il mister, non bisogna più sbagliare, però il problema è che ci sono 2 variabili davanti, non devono più sbagliare neanche Renate e Como, che hanno 9 punti di vantaggio. E quando non dipende più soltanto da te, ovviamente diventa molto difficile. Questo fa amarezza perché, come abbiamo detto, 2 mesi di blackout, fondamentalmente abbiamo lasciato punti per strada che non avremmo dovuto lasciare, e a questo punto diventa difficile. Diciamo che sarei sorpreso, perché significherebbe che davanti sono veramente fondamentalmente morti, crollati, cioè, quindi sì. È difficile, però sicuramente per valore possiamo ambire il primo posto. L'importante è arrivare a giocarsi i playoff almeno da terzi. Questo è alla portata e direi che a questo punto diventa fondamentale. Sì, diciamo che sono come dicevi tu, sono tante squadre, quindi magari se fosse una sola, prime 2, poi c'è anche le altre che sono no, ma infatti se fosse una sola potrebbe anche crollarne una sola. E poi c'è da dire anche, come ieri sentivo le discussioni riguardo alla Serie A, Juve, Milan, Inter, che tabellini del genere e pensare che queste squadre sono le papabili allo scudetto, è come qui dire un Lecco che ha fatto quello che ha fatto tra dicembre e gennaio, pensare che poi vinca il campionato, o è il campionato che è livellato molto verso il basso, oppure sono tantissime le squadre forti. Secondo me è un po' una via di mezzo, quello che hai detto. Così come la Serie A quest'anno non c'è una squadra che domina, sono tutte squadre di buon livello, anche perché Roma e Napoli, il Napoli ne ha perse 7, se vincesse con la Juve potrebbe essere anche virtualmente, ma anche la Lazio stasera se vincesse dalla vetta, esatto, la Lazio che sembrava, se la Juve in gioco anche la Lazio stasera, quindi veramente un po' come Lecco. Aggiungo una cosa, in questo girone non è facile, abbiamo visto ieri l'Alessandria stradominare una partita con la Giana che è rimasta in 10 nel primo tempo. Attenzione, la palla bassa in area e miracolo. Pissardo o è stato cadendo con il piede, con i piedi diciamo, in tuffo, c'è stato Foresta, è entrato su questo cross molto pericoloso, la retroguardia dell'Ecco che è stata abbastanza disattenta, ha cercato di deviare in porta, ma Pissardo è riuscito con i piedi, ormai lui era in tuffo alla sua sinistra, con i piedi di richiamo, non so come spiegarlo. Vedremo a breve probabilmente il replay quando ce lo manderanno, ma qui veramente era successo poco finora, si riaccende la partita all'improvviso. Qui c'è Giudici che mette la palla bassa. Forse è scivolata tra Mazzorati e Pissardo. Comunque sì. In 2 avevano i piedi, uno era andato in scivolata con i piedi, l'altro con i piedi indietro, uno dei due l'ha fermata. Non ho visto chi era arrivato a concludere, però Foresta forse, e Foresta infatti se l'avesse tirata a mezza altezza era rete, perché ha scelto la soluzione bassa, rasoterra,
Pissardo cadendo, poi in scivolata Marzorati, uno dei due la tocca, non si vede bene dalle immagini chi, fatto sta che Lecco si salva. C'è un angolo ancora però per la Carrarese, siamo nel 39esimo minuto, Lecco avanti 1-0, ma c'è questo angolo con le classiche trattenute centro area, sto vedendo Merlisala che insegue il compagno, poi un nuovo angolo Foglia, forse è stato a deviare, con una palla che era stata servita bassa, credo Giudici, che anche qui non ha perso il vizio. Dunque Lecco che ha salvato il vantaggio. Attenzione alla palla corta, il controcross, Magni bravo nel ripiegamento, batti ribatti, alla fine un tentativo di conclusione, non so dove sia finita, fuori. La palla si è persa, non sappiamo dove, però sì, perché le chiedevano forse un intervento da rigore. Magni è rientrato e probabilmente ha tirato una spallata per recuperare la sfera, è qua. Oh vabbè, però dai, non c'è francamente nulla su Luci. Assolutamente, poi dopo la palla meta. Che viene ecco perché non ho visto trasformazione da 2 punti. Noi andiamo in break. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. E dopo la squadra sfidante ecco scendere in campo i nostri giocatori. Ma cosa vedo? Tengono sulla storica felpa della C Lecco. Ragazzi, momento da brivido! Si alzano tutti! Un coro unanime! È arrivata la riproduzione della storica felpa dell'AC Lecco. Dopo oltre 60 anni, ora puoi indossare l'emozione della squadra che ha segnato la storia della nostra città con la promozione in Serie A. Disponibile nelle taglie S, M, L, XL, la trovi su www.shoplc.it. AC Lecco, la passione continua. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Rientriamo in studio, ci avviciniamo alla conclusione del primo tempo, siamo al 40esimo in questo istante, sempre 1-0 la rete di Azzi che decide l'incontro poco fa, vicino al gol la Carrarese con la conclusione di Foresta da pochi metri dalla porta di Pissardo che in tuffo coadiuvato dal tackle di Marzorati insomma è riuscito in qualche modo a evitare che la palla entrasse in rete. Ancora la Carrarese che controlla, Lecco ha abbassato un pochino i ritmi, questo va detto, però insomma fino adesso tanto Magni perde palla, la riconquistano, ma c'è fallo però di segnalato a Foresta proprio su Dudu Magni. Intanto le reti del Nibionno Giono che conduce 2-1 contro l'Esenzano Calvina, siamo nel secondo tempo, Iori su rigore all'11esimo del primo tempo, poi il pareggio di Recino al 22esimo su rigore e poi Tremolada a fine primo tempo per il vantaggio del Nibionno Giono. Sempre 1-0 della Casatese invece per quanto riguarda l'altra partita delle lecchesi impegnate contro la Real Calepina. Siamo anche qui nel secondo tempo. Siste? Piacenza 1-0. Piacenza vantaggio dunque per quanto riguarda le altre partite di Serie C degli emiliani sulla Pistoiese, la rete di Palma su rigore al 26esimo primo tempo. Oggi impazzano i rigori un po' qua un po' là, ma tant'è. Prova ad avanzare la Carrarese, ma si staziona spesso sulla tre quarti blu celesti. Attenzione contropiede sulla destra, Marotta, il buon lancio per Foglia, è uscito il portiere, no, non riesce a metterla in porta. Pulidori era praticamente uscito in fascia, ma con 2 o 3 giocatori suoi difensori praticamente lui li ha superati e per questa uscita Foglia ha provato a concludere. Non si è mai visto un portiere per uscire così, questa era una... Cioè, la difesa c'era comunque. Si è visto ieri Alisson. Sì, no, Alisson stavi dicendo tu prima, probabilmente perdendo un pochino la brocca. Però qui ha rischiato veramente tantissimo la Carrarese. Iocolano, Marotta che conquista il pallone, lo serve per Iocolano che entra in area dalla destra. Iocolano dalla destra, un rasoterra sul palo lontano, una classica esultanza come quella con Kautz di settimana scorsa. E Marotta, ottimo recupero palla. E se dicevamo prima, Iocolano non c'è, ma poi quando c'è, prima che c'è quando tocca la palla è gol. Sì, anche perché insomma stoppa e poi non ci pensa molto, se la giusta e poi fiondata. Sembra che stai giocando in uno in meno, ma poi quando si accende fa male. Potrebbe fare la risultanza alla John Cena per chi era amante di wrestling una decina di anni fa. Now you see me, nel senso sì. adesso mi vedi. Tra l'altro importantissimo trovare il raddoppio adesso perché manca, non so quanto siamo, 43esimo, manca pochissimo. Ma soprattutto come dicevo sul 2-0 c'era questa Carrarese che stava lì, non affondava quasi mai, però era sempre lì e alla prima occasione dopo qualche minuto Marotta che ha recuperato 2 ottimi palloni
Io pensavo fosse meglio inserire Moleri, invece ha avuto ragione Mister D'Agostino che ha inserito Marotta, è stato bravo. Attenzione adesso, palla messa fuori dai blucelesti con la Carrarese che ritorna a stazionare nella metà campo bluceleste, ma ecco che bravo adesso con Kautz, vediamo, non deve complicarsi la vita. È l'unica zona di campo in cui c'è un bel prato verde e poi guadagna la rimessa laterale, bravo. 2-0 comunque per il Lecco e insomma davvero bravo Iocolano, naturalmente lo sappiamo, non è una novità, se non sbaglio è il quinto gol stagionale per Iocolano, perché contro il Livorno c'era stata una deviazione, dunque non era stato calcolato gol di Iocolano, adesso vado a memoria e controllo. Poi con l'assenza che ha avuto per infortunio. Sì, insomma quei 2 mesi che sono coincisi poi con fuori lui, Galli e Kautz. E quindi diciamo 5 reti, ma comunque una buona media perché più gli assist. Esatto. Gli assist, quindi sicuramente sì, praticamente domenica 4 gol lui, non ne ha segnato nessuno, fatti fare 2 praticamente. Adesso attenzione, Magni cerca di approfittare, scivola, peccato. Ha cercato di approfittare ancora una volta del pallone che ha rallentato, si è infilato tra 2 difensori, poi è scivolato nel tentativo di scattare, peccato. Comunque mancano circa 30 secondi, forse un minuto, visti la sostituzione di Bolzoni e le 2 reti. Vediamo, indicazioni come al solito il Sport non le mostra. Marotta, no. balletto in mezzo a 2 avversari, anzi in mezzo a 3, bravo, riesce comunque a tenere il pallone, poi alla fine però gli rimbalza sul braccio purtroppo. Assolutamente un buonissimo Lecco. È entrato bene Marotta, entrato bene subito in partita, sì. Al posto di Bolzoni, ricordiamo che è uscito per un problema al tricipite femorale. Marotta però decisivo nel recupero palla e poi nell'assistenza. Ancora Marotta, serve Iocolano che lancia, 2 minuti di recupero, intanto lancia per Magni, è solo, potrebbe aspettare la salita di Foglia, Magni cerca di salire Foglia ma era tutto giusto, però viene stoppato. Ha sbagliato la realizzazione poi di questo tentativo di assist per Foglia, che era arrivato con i tempi giusti, ancora funziona. Ora recupera il pallone del Lecco, Magni vertice dell'area, punta un paio di uomini, poi vuole saltarli entrambi, non ci riesce. Mister, una partita importante per Magni che comunque è sul pezzo, una chance importante al primo minuto a reggere, se vogliamo, il peso dell'attacco da solo, naturalmente con Iocolano e Foglia che comunque in qualche modo arrivano sempre coi tempi giusti, l'abbiamo visto, però Magni che oggi sta facendo molto bene. Sì, sicuramente oggi è sempre pericoloso, lui a campo aperto poi come un po' sono, e adesso guadagna anche una punizione con, credo, ammonizione. Arriva il secondo giallo di giornata, il primo nelle file Carrarese, sì, vediamo. La zona di campo la sua, non si è visto bene. Sì, dovrebbe essere lui. Del terzino sinistro, praticamente il rilancio. Lui è bravo a sicuramente partire. Questi spazi qua per lui sono diciamo un po' il suo gioco, no? C'ha questa accelerazione, poi come dicevamo tante volte perde qualcosa nel momento che si incapponisce, che vuole fare diciamo qualcosa in più di quello che dovrebbe, altrimenti è devastante. Non so quanti difensori riescono ad avere quell'accelerazione che ha lui. Se intanto prova Piscopo alla fine della partita a gestire il pallone e poi lo butta verso Pissardo. 15 secondi alla fine del primo tempo, dopodiché insomma faremo già i primi bilanci di questa partita che vede Lecco in vantaggio per 2-0 a Carrara. Una giornata che può essere importante anche per migliorare la classifica, mister, perché fischia forse adesso la fine. Sì, finito il primo tempo, dunque 2-0 per il Lecco. A breve ci colleghiamo anche con il nostro Albino Alborghetti dallo stadio dei Marmi di Carrara. Le altre partite, Piacenza sempre vantaggio sulla Pistoiese per 1-0, 0-0 tra Patria e Renate. Si può fare un saltino in classifica importante oggi. Quello che ci stavamo dicendo a inizio trasmissione, oggi vincere al di là del discorso del quarto posto, che sicuramente è lì da vedere e ti mette in una condizione di classifica importante, ma poi proprio a livello di convinzione, perché la vittoria oggi può far crescere nel gruppo un po' di autostima, cosa che comunque dopo il derby
dall'andata è andata un po', c'è stata subito quella partita con la Carrarese, quello 0-0 che poi alla fine ha addormentato un po' il cammino, no? Invece vincere oggi potrebbe essere un segnale importante, perché tanto perdere, pareggiare un punto cambierebbe poco, ma vincere è proprio un segnale. Poi come lo stiamo facendo adesso 2-0, un segnale importante al gruppo per dire ok, ci siamo e andiamo avanti, cerchiamo di fare un campionato diverso da come abbiamo fatto il finale del girone d'andata. Ok, ci prendiamo una piccola pausa perché rientriamo per sentire il contributo del nostro Albino da Carrara. www.leccocchannel.it The Blue Light Blue Radio. Vuoi sapere perché ci chiamiamo Le Specialità? No. Come no? Devi dire di sì, sì! Ok, sì. Di ristoranti pizzeria a Milano siamo pieni, ma solo Le Specialità ti garantisce gusto e sapori. Ordina il tuo delivery e take away a pranzo e a cena sul menù pizzeria e ristorante allo 02 73 88 235 oppure l'app di Deliveroo. Inoltre pietanze preparate su richiesta nelle varianti senza glutine. Le Specialità, via Pietro Calvi 29 a 2 passi dal Duomo. www.ristorantelespecialità.it www.leccocchannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Con il nostro Albino collegato da Carrara sentiamo arrivare i microfoni altoparlanti dello stadio. Albino, mi senti? Sì, mi sento benissimo, voi mi sentite bene? Sì, tutto bene. Senti, un gran primo tempo del Lecco con intelligenza in controllo e poi piazzato insomma le due fiammate con Azzi e con Iocolano, tra l'altro dalle fasce, uno da sinistra e uno da destra. Però insomma un Lecco in pieno controllo del match fino a questo punto. Assolutamente, ma guarda, noi stavamo commentando mentre venivamo in autostrada a Carrara con Marino e Matteo come poteva svilupparsi la partita, e dobbiamo dire che praticamente se tu aspetti la Carrarese con le ripartenze la ammazzi. Sì, quello che un po' si è visto, no, durante tutta la partita, perché poi Lecco ha avuto altre occasioni. Comunque mi pare di poter dire che innanzitutto gli acquisti di gennaio sono fondamentali, Albino, perché Azzi e Foglia a centrocampo soprattutto stanno dando un nuovo equilibrio alla squadra. Assolutamente, sono d'accordo con voi, è proprio così. E soprattutto insomma stanno bene un po' tutti. Commentavamo con Stefano prima, la condizione psicofisica è andata in crescendo nelle ultime settimane, come se insomma il lavoro fatto poi in settimana, che i carichi fossero stati smaltiti nelle ultime settimane. Devo dire che vorrei sottolineare la grande prova di Magni. Dudu ha fatto una partita straordinaria, di grande anche aiuto agli altri e di grande carico, perché si è caricato sulle spalle l'intero attacco, anche se poi arrivavano sugli esterni i vari Azzi piuttosto che Iocolano, ma c'è da dire che insieme a lui mi è piaciuto molto anche l'apporto difensivo di Kautz. Assolutamente, è stato molto molto bravo Kautz, presenza puntuale e importante la sua dietro. Va bene Albino, grazie per questo commento, ti ritroviamo naturalmente al termine della partita, sperando di poter continuare ad ammirare un Lecco così. Assolutamente, ci sentiamo dopo, buona partita. Ok, grazie Albino, a più tardi. Rientriamo in studio, giusto il tempo di leggere prima di prenderci una pausa lunga qualche messaggio che arriva dai nostri spettatori su YouTube. Allora Marco, per quanto tempo ne avrà Bolzoni? Difficile saperlo adesso, insomma il tempo di valutarlo anche con lo staff medico al termine della partita. Naturalmente poi continua a seguirci entro domani su LCN Sport, naturalmente aggiorneremo anche su questo. Antonio Iocolano, giocatore di categoria superiore, ovviamente lo sappiamo e ce lo godiamo. Matteo dice ciao Albino, un passo alla volta, andiamo a prendere la terza posizione e poi mettiamo paura alla capolista. Ci piace la mentalità, comunque un passettino alla volta. La mentalità deve essere quella del campionato stravinto di Serie D, giocavamo tutte come fossero finali di Champions League. Va bene, ci vediamo allora tra poco, qualche minuto di pausa Fausto, e poi torniamo per il secondo tempo di Carrarese Lecco. Al momento sullo 0-2 www.leccocchannel.it The Blue Light Blue Radio. Rilassati e soggiorna in un posto come casa tua. No, io voglio evadere da casa. Goditi una splendida vacanza al Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Appartamenti dotati di ogni comfort con vista meravigliosa, dove il sapore del mare diventa arte culinaria, tutta da assaporare. Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Info e prenotazioni al 348 8329 295. CostaMarinaPeschici.it. Facebook Costa Marina Restaurant and Wine Bar.
www.leccochannel.it. 24 ore al giorno di musica e sport. Lecco Channel, Radio Giornale Nazionale. Sponsored by Crotti Partners, la sicurezza per le telecomunicazioni in fibra ottica professionale per aziende. Chiama ora il numero verde 868 27 96. Buon pomeriggio, ben trovati dalla redazione. In primo piano la pandemia di coronavirus. È urgente cambiare subito la strategia di contrasto alla SARS-CoV-2. È necessario un lockdown totale in tutta Italia che preveda anche la chiusura delle scuole. È l'opinione di Walter Ricciardi, consigliere del Ministro della Salute, che definisce non compatibile con la situazione attuale la riapertura degli impianti da sci. Stessa opinione della CTS, che ha risposto negativamente alle riaperture a partire da domani. Duro il commento del leghista Salvini: non se ne può più di esperti che seminano paure e insicurezze. Confidiamo che con Draghi la situazione torni alla normalità. In attesa della nomina dei sottosegretari e della fiducia delle Camere, il governo Draghi traccia la linea e predispone l'agenda, ma i partiti che compongono la maggioranza sono già in fermento. Nel Movimento 5 Stelle la senatrice Lezzi chiede una nuova consultazione su Rousseau, mentre Grillo sollecita una scelta di campo. Nel PD si moltiplicano le voci critiche per l'assenza di donne nella propria rappresentanza e Renzi di Italia Viva commenta su questo tema: sono stati scavalcati anche dalla destra. Cambiamo argomento: vento e gelo su tutta l'Italia, pericolo ghiaccio da stasera lunedì 15 febbraio su quasi tutta la Toscana. A causa delle abbondanti nevicate che nella notte hanno imbiancato la Murgia barese, il sindaco di Altamura ha disposto per domani la chiusura di tutte le scuole. Freddo da record in Alto Adige. A San Giacomo in Val di Vizze la minima questa mattina è stata di meno 28,3 gradi. Dall'estero, lo scrittore ebreo Marek Alter è stato aggredito nella sua casa di Parigi nella notte tra venerdì e sabato da due uomini con il passamontagna che lo hanno colpito e gli hanno intimato di non gridare. L'intellettuale sopravvissuto all'Olocausto ha raccontato che i due uomini non hanno rubato nulla, lasciando anche sul tavolo la sua carta di credito per mostrare che non era quella che li interessava, volevano solo spaventarmi e avvertirmi. Alexei Navalny viene utilizzato dai paesi occidentali come strumento della loro politica di contenimento della Russia. È l'accusa lanciata dal presidente russo Vladimir Putin nel corso di un'intervista sulla TV pubblica. Il leader del Cremlino ha dichiarato anche che i numerosi successi della Russia sul piano militare, ma anche sul fronte della pandemia con il vaccino Sputnik V, iniziano ad irritare gli avversari di Mosca. Siamo allo sport, il calcio, colpo Champions per la Roma. Nella 22esima giornata di Serie A i giallorossi battono l'Udinese 3-0 e si piazzano al terzo posto in classifica davanti a Napoli e Juventus. All'Olimpico, gara subito in discesa per gli uomini di Fonseca con Veretù grande protagonista. Il francese prima sblocca la gara di testa a 5 minuti dal fischio d'inizio, poi raddoppia dal dischetto al 25esimo. Nella ripresa i friulani provano a reagire, ma la Roma arrotonda con Pedro in pieno recupero al 93esimo. Ed è tutto, a più tardi. Lecco Channel, Radio Giornale Nazionale. Sponsored by Crotti Partners, la sicurezza per le telecomunicazioni in fibra ottica professionale per aziende. Chiama ora il numero verde 868 27 96. www.leccochannel.it. The Blue Light Blue Radio. Il partner ideale per l'automazione industriale è Rama Fluid Parker Store. Distributore certificato Parker Hydraulics. Specialisti nel controllo dei fluidi, oleodinamica e pneumatica. Rama Fluid anche per tubi ad alta e bassa pressione, centraline oleodinamiche, impiantistica a bordo macchina, service di pulizia oli idraulici e di cambistica industriale. Rama Fluid Parker Store, in via Marconi 15, a Oggione, Lecco. 0341 57 86 91 www.ramafluid.com. Rama Fluid, il partner più affidabile. www.leccochannel.it. 24 ore al giorno di musica e sport. Il compenso del tuo amministratore di condominio ti sembra elevato? Il rendiconto non è chiaro e trovi sempre dei costi che non ti convincono? Non
riesci a contattarlo per gli interventi urgenti che vengono eseguiti solo dopo ripetuti solleciti? Se il tuo condominio non è gestito come vorresti e hai deciso di cambiare l'amministratore, puoi farlo subito. Con Media Progea SNC, società leader nel settore dell'amministrazione condominiale. I titolari Chiara Benegiamo e Domenico Dulisse operano nel settore con metodologie consolidate e vincenti da oltre 30 anni e sono a tua disposizione per un preventivo o una consulenza gratuita. Ecco 3 buoni motivi per sceglierci. 1. Convenienza. La forma all inclusive ti assicura un costo fisso annuale e comprensivo di tutte le spese, senza sorprese a fine anno. 2. Reperibilità. Il tuo amministratore condominiale è sempre disponibile e rintracciabile in caso di emergenza. 3. Trasparenza. Il fascicolo di rendicontazione annuale ti mostrerà lo stato economico del condominio e quello di sicurezza degli impianti. Se vuoi un amministratore di condominio sempre al tuo fianco, chiama il numero 0341 35 36 46, spedisci una mail a info@mediaprogea.it o visita il sito www.mediaprogea.it. Ti aspettiamo nella nostra sede a Lecco in via Montanara 18. Media Progea, l'amministrazione condominiale come non l'hai mai vista prima. www.leccochannel.it. The Blue Light Blue Radio. C'è. Live Like You. Nuova Skoda Octavia, ibrida o a metano da €179 al mese e in più eco-incentivi con rottamazione. Skoda, Simply Clever. Concessionaria autocogliati Skoda. Via di Vittorio 24 Lecco e a Merate in via Bergamo 38. LC. Il partner ideale per l'automazione industriale è Rama Fluid Parker Store. Distributore certificato Parker Hydraulics. Specialisti nel controllo dei fluidi, oleodinamica e pneumatica. Rama Fluid anche per tubi ad alta e bassa pressione, centraline oleodinamiche, impiantistica a bordo macchina, service di pulizia oli idraulici e di cambistica industriale. Rama Fluid Parker Store, in via Marconi 15, a Oggione, Lecco. 0341 57 86 91 www.ramafluid.com. Rama Fluid, il partner più affidabile. LC. Vuoi sapere perché ci chiamiamo Le Specialità? No. Come no? Devi dire di sì, sì! Ok, sì. Di ristoranti pizzeria a Milano siamo pieni, ma solo Le Specialità ti garantisce gusto e sapori. Ordina il tuo delivery e take away a pranzo e a cena sul menù pizzeria e ristorante allo 02 73 88 235 oppure l'app di Deliveroo. Inoltre, pietanze preparate su richiesta nelle varianti senza glutine. Le Specialità, via Pietro Calvi 29 a 2 passi dal Duomo. www.ristorantelespecialità.it. LC. E dopo la squadra sfidante ecco scendere in campo i nostri giocatori. Ma cosa vedo? Tengono sulla storica felpa della C Lecco. Ragazzi, momento da brivido! Si alzano tutti! Un coro unanime! È arrivata la riproduzione della storica felpa dell'AC Lecco. Dopo oltre 60 anni, ora puoi indossare l'emozione della squadra che ha segnato la storia della nostra città con la promozione in Serie A. Disponibile nelle taglie S, M, L, XL, la trovi su www.shoplc.it. AC Lecco, la passione continua. LC. Te lo ricordi? Proposta del giorno. Trionfo di carni piemontesi di Fassona, vitello nostrano con dichiarazione di qualità, prosciutto di Parma di Langhirano, salsicce di Fassona piemontese, formaggi tipici della Valsassina. Sempre a casa tua, ma stavolta quello che scegli, se vuoi, te lo portiamo noi. Macelleria Sant'Ambrogio. Vai su www.macelleriasant'ambrogio.it o chiama al 373 85 10 762. Macelleria Sant'Ambrogio di Angelo Donghi, Corso Carlo Alberto 128, Lecco. www.macelleriasant'ambrogio.it. LC. Rientriamo in studio, la partita è ricominciata da qualche minuto, ci sono stati
un paio di brividi per la retroguardia blu-celeste, che poi formazione di mister D'Agostino ha provato a ribaltare nell'ultima frazione. Ci sono stati anche un paio di cambi per la Carrarese, sono entrati in gioco il numero 10 Caccavallo e il numero 20 Infantino. Ho visto il numero 30 Piscopo uscire e l'altro purtroppo non è stato fatto vedere dalla regia di Lever Sports. La partita, appunto, dicevamo, è nel secondo minuto. Adesso c'è un brutto scontro da parte di vediamo, Marotta, mi pare di Foglia e il numero 26 Bresciani, anche il 26 Bresciani. Dunque è entrato 3 cambi subito per la Carrarese, 2 dei quali sono in avanti. Bresciani invece è quello, infatti avevo visto uno dei 3 andare verso la retroguardia. Adesso vediamo. Brutto scorto, ma tra l'altro mi è sembrato il fallo di Bresciani, quindi magari... Sì, il cartellino è per lui. Ah, ok, no, non avevo visto il cartellino di Bresciani, che poi infatti si è rialzato, mentre Marotta, vediamo, anzi era Marotta. No, Foglia. Sì, fallo Foglia, su giusto. Foglia di Bresciani. Giusto. E quindi niente, fallo per i blucelesti, ammonizione dunque per Bresciani, appena entrato, subito ammonizione. Mentre il nostro Matteo ci ha inviato anche le foto riguardanti il gol di Iocolano del 2-0 del Lecco, con cui insomma la formazione ospite quest'oggi sta conducendo, mettendo un po' in cassaforte al momento la vittoria. L'altro giocatore probabilmente è Ermacora, che era anche lui stesso ammonito e Bresciani lo ha rilevato. In avanti abbiamo detto è uscito Piscopo, dunque mi manca il terzo giocatore uscito. Andiamo a recuperarlo dai tabellini. Giudici c'è, sarà Schirò l'altro. Allora, Schirò fuori Infantino dal primo del secondo Schirò tempo. Perché Giudici c'è. Caccavallo per Piscopo, come avete detto, e Bresciani anche Marilungo c'è, quindi. Sì. Infatti intanto c'è Magni, che è stato preso tra virgolette a ceffoni dai giocatori della Carrarese, ed è lui che viene richiamato anche con insistenza da Giordano. Dudu aveva un po' fatto, diciamo, l'istigatore, perché era andato a fingere di recuperare il pallone. Certo, quelli della Carrarese però gli si sono andati tutti in conto, poteva forse prendere anche un'ammonizione per gli altri, però va bene così. Richiamo verbale, credo, solo per Magni. Sì. Tanto siamo nel quinto minuto della ripresa, come diceva Mr. Giulio prima, appena prima di tornare in onda, loro ci saliranno, ci terranno lì, ci stanno provando, anche in questa occasione con un servizio che però finisce direttamente sul fondo. Qualche messaggio, intanto commento che arriva su YouTube dai nostri spettatori. Adesso che siamo lì vogliamo ancora più in alto, Matteo, abbiamo tutto per farlo sempre con umiltà, siamo come un ciclista che si stacca dal gruppo e piano piano si avvicina a chi sta andando più veloce di noi, ma quelli davanti non avranno più forza, nel momento giusto li superiamo in volata. Attenzione però che anche nel ciclismo però fare questo tipo di azione, se sei da solo, è stancante, poi per essere, meno che non sei Cancellara, se vai come un treno. Mi viene in mente la corsa a punti in pista, quando si recuperano i giri, però perché poi per lo sprint finale, quando recuperi il giro e ti riattacchi lì, se ti ripartono, dopo diventa dura. Prossimo obiettivo, aggancio alla Pro Vercelli, un passettino alla volta, dai Matteo, si prova, almeno provarci, diciamo perché già, le possibilità, come vediamo, ci sono tutte. Già la classifica di oggi rispetto a quella di un mese fa. Sì, quarto posto, poi davanti sgranati, iniziano a sgranarsi, sempre che, insomma, sperando che poi anche la partita del Renate finisca così com'è, almeno sullo 0-0, così insomma significherebbe anche che la Pro Patria rimane dietro in questo momento a 39 punti. Sì, poi adesso vediamo l'azione di Kautz, che ha provato una simile a quella del derby, è venuta male. Certo, poi c'è da dire che anche quelli del lago Adda, presente, no? Quelli che hanno visto, per cui l'Adda è un lago. Sì. Intanto c'è il giallo per Seliak. Sì, che va a trattenere, sbraccia, fallo tattico. Trattiene Giudici, quello che si chiamava, veniva chiamato fallo tattico. No, dico anche quelli abbracciarlo perché è un ex compagno dell'Adda al lago, anche quelli purtroppo sarebbe stato forse meglio che anche oggi non riuscissero magari a vincere per non ripartire subito, invece
Sono ripartiti e, come dicevate voi, però con sono tante, sì, però sai, sempre come dire, riprendere la marcia sempre porta fiducia. Importante, dici, sbloccarsi per loro, dal loro punto di vista, insomma. Invece potevano magari beccare anche se oggi ieri non avessero vinto, magari poteva essere pesante per loro, invece come dicevi adesso del Renate, no, che sta faticando a Busto. Assolutamente, però insomma Busto sappiamo un campo difficile, 2 partite con coefficienti di difficoltà diversi. Ecco. Sì, perché però abbiamo visto ieri sera 2 partite con coefficienti diversi, che ne è uscita peggio è appunto quella con la squadra più debole. Quindi. Il Milan che ha la Spezia. Sì, non so, attenzione! Servizio per Iocolano, stavolta Pulidori. Non esce Iocolano, troppo altruista. Qui Iocolano altruista veramente, come dici tu, poteva calciare insomma al limite dell'area. O rientrare sul sinistro, o avanzare ancora. Lancio che ha messo praticamente in corsa in verticale a tu per tu Iocolano con Pulidori, inseguito da un avversario, se non ho visto chi fosse, un difensore della Carrarese, probabilmente Murolo. Iocolano poteva calciare perché dal limite dell'area lui può vedere la porta tranquillamente, come abbiamo visto anche in occasione della rete del 2-0, o servire Magni che arrivava e seguiva lo sviluppo dell'azione a sinistra, ma anche cercare di mandare a vuoto per Murolo. Il compagno, sì, tanto foglia la palla dentro, rimane lì, ma Pulidori la fa sua, anche perché Pulidori rispetto al primo tempo che dicevamo dove era andato, qui invece che forse sarebbe dovuto uscire al limite dell'area, era rimasto piantato in porta, dunque anche Iocolano che ha dei mezzi tecnici che gli avrebbero permesso qualsiasi cosa in quel punto. Quando nominiamo Pulidori mi viene sempre in mente Pulidor, l'ex ciclista, grande rivale di Jacques Anquetil negli anni 60-70, dunque nota così di stiamo parlando di ciclismo, visto che parlavamo bravo di ciclismo. Oggi che è dato l'anniversario della morte purtroppo di Marco Pantani. Sì, citiamo anche questa. Tanto siamo al 53esimo, qua noi chiacchieriamo, i minuti scorrono, non è successo granché tranne proprio l'azione poco fa di Iocolano lanciato a rete. Sì, è più confusa che impostata l'azione della Carrarese per il momento. Sì, appunto volevo chiederti questo, mister Invernizzi, se i cambi, forse 3 in un colpo solo, al momento ancora deve attutire un pochino la squadra di Baldini, le misure in campo, trovare. Sì, sicuramente ha cercato di dare la scossa alla squadra facendo questi cambi, tra l'altro con giocatori importanti come Infantino, che diciamo è un po' il loro bomber. Però abbiamo visto solo un paio di situazioni dove ci hanno un po' messo in difficoltà, poi per il resto mi sembra che il Lecco sia in controllo della partita, anzi forse l'occasione più pericolosa è stata quella di qualche minuto fa con Iocolano che non è riuscito poi a sfruttare bene. Penso che così come stanno giocando adesso dovremmo riuscire comunque a contenere questa foga iniziale che comunque ci si aspettava dalla Carrarese. Tanto la Casatese è sul 2-1 con la Real Calepina, piccolo break pubblicitario. www.leccocchannel.it The Blue Light Blue Radio. Immagina di essere immerso in paesaggi, tra giardini botanici, monumenti, borghi, calette, 2-3 settimane o un weekend in un concentrato di bellezze, attrazioni e cose da vedere. Non stai immaginando. Treva Home ti propone affitti di casa vacanza nella splendida cornice del lago più bello del mondo, il lago di Como. Residenze in prossimità alle stazioni di approdo e partenza dei battelli e traghetti con Bellagio, Menaggio, Cadenabbia e Como. Quindi la nostra vacanza da sogno! Treva Home. Info e prenotazioni al 340 22 45 235 o vai su trevahome.com. www.leccocchannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Rientriamo in studio con, purtroppo, hanno avuto notizia dalla Serie D, Desenzano Calvini in vantaggio 3-2, ha ribaltato la partita a Nibionno contro il Nibionno contro il Nibionno Giono, le reti di Recino alla doppietta e poi Ruffini al 26esimo della ripresa, mentre cerca la ripartenza Dudu contro 3, la palla che gli viene toccata in angolo, stava tenendo sotto scacco 3 giocatori. Assolutamente. Intanto ne approfitto per salutare un collega, Alessandro Mastroduca, che manda un messaggio, ci sta seguendo da Roma, giornalista di Super Tennis del Corriere dello Sport. Naturalmente un saluto, un caro abbraccio ad Alessandro che ci segue da Roma, anche le vicende dell'Eco naturalmente ci seguono un po' in tutta Italia, dopo anche gli ultimi risultati, soprattutto il 4-0 col Como, che insomma, citiamo per l'8ª volta oggi, ma ci sembra abbastanza importante farlo.
Seguiamo l'angolo, Magni. Riceve palla, costretto a uscire dall'area e guadagnare però un altro angolo. Ancora calcio d'angolo. Sì, con i giornalisti di Super Tennis, probabilmente anche il fuso orario travato sugli Australian Open. Sì, naturalmente poi loro seguono anche e soprattutto da qua con approfondimenti vari. Abbiamo visto la vittoria di Djokovic, per chi se la fosse persa contro Raonic in 4-7 proprio a inizio, coincideva con l'inizio della nostra trasmissione. Abbiamo visto altre foto che ci giungono dallo stadio di Marmi di Carrara dal nostro Matteo Bonaccini, naturalmente Fausto dalla regia sempre puntuale a mandarcelo. Ragazzi, non dobbiamo farci rimontare, scrive Lorenzo nei commenti su YouTube, si possono, no, Matteo ancora sono vecchi questi, sull'aggancio, sulla rimonta possibile in classifica. Riparte la formazione di Silvio Baldini dalle retrovie, 12 minuti di questa ripresa, poco da raccontare. Negli ultimissimi minuti c'è stato subito un batti-ribatti, poi un paio di occasioni potenziali più che reali per il Lecco. Adesso Lecco che sembra riuscire meglio a tenere la Carrarese, che se però la formazione maglia azzurra adesso avanza con Caccavallo che lascia sulla destra per il cross al centro area, Zeliak mette fuori, palla che rimane, vediamo fuori dall'inquadratura, Foglia che devia e costringe a ripartire dalle retrovie il neoentrato Bresciani, neoentrato per modo di dire, è entrato all'intervallo con Foresta che manovra centrocampo con Borri, Iocolano che muove azione di disturbo, si rimane nelle retrovie con Lucci che viene saltato da Borri che avanza e cerca la profondità ma non la trova, Kautz per un attimo solo però, perché Caccavallo ritorna sulla sfera, il cross dentro e Leven si perde il pallone un'altra volta. Fortuna vuole per gli spettatori che la palla torni nella zona inquadrata con Lucci che serve, Caccavallo c'è. Sì, poi c'è stato un rimpallo fortunoso su Lora che probabilmente la tocca con un braccio, dice di no, esatto. Il direttore di gara sembrava abbastanza fortuito, rivediamo. Andiamo. No, sul braccio di Marotta. Poi Marotta braccio aderentissimo al corpo. Braccio attaccato, la palla gli schizza qua fondamentalmente sulla spalla. Va bene. Infatti tutto. Sta mostrando proprio la spalla Marotta al direttore di gara Giordano di Novara. Lì o te lo tagli il braccio o lo prendi. C'è poco da fare. C'è poco da fare. Comunque fatto sta che matura un calcio di punizione dai 30 metri per la Carrarese che porta avanti anche diverse torri. Seguiamo. Vaglietti. 2-0 sempre per i blucelesti. Vaglietti e forse non so, non riesco a vedere l'altro giocatore perché Marilungo lì davanti, forse Caccavallo. Diversi, sì, abbiamo visto. Anzi no, è Lucci, sì, Lucci è un buon battitore. Vediamo se va Vaglietti che la serve corta, tentativo di scambio Lucci, poi Vaglietti, un servizio in area altissimo, ma c'era la posizione irregolare del giocatore della Carrarese, no, c'è la rete dato il gol della Carrarese, adesso lo rivediamo della Carrarese, ma c'era un ma è successo di tutto lungo. L'area di rigore del Lecco. Cross in area, giocatore che mi pareva in fuorigioco, che prende la traversa se non sbaglio, vediamo. Allora, intanto è uno schema, una punizione abbastanza laborioso, stavo dicendo io, in realtà però poi si fa trovare liberissimo. Un metro in fuorigioco, ragazzi, manetto. Quanto sembra, veramente. Un metro in fuorigioco con la linea dell'area di rigore. Di testa, attraversa, poi Marilungo sul tapin. Stava quasi per prenderla anche Pissardo. Eleven che ovviamente sbaglia l'inquadratura e non si vede la posizione, ma Muro lo colpisce di testa, pare partire traversa e poi dentro. C'è la linea dell'area di rigore, ci sono due della Carrarese dentro l'area e tutti quelli del Lecco fuori dall'area, ma c'è proprio la riga dell'area di rigore che divide. E poi sul lancio di Vaglietti che dagli sviluppi di calcio di punizione batti e ribatti sembrava uno schema un po' elaborato, un po' troppo arzigogolato, poi in realtà riesce diciamo che alla fine il cosa è stato un po' quello della disperazione, messo là di testa, era rimasto lì, fondamentalmente era già salito oltre a quanto abbiamo visto dalle immagini, sembra abbastanza lentamente, a meno che non ci sia poi effettivamente oltre la linea della difesa del Lecco. Vabbè, 2-1, partita riaperta, 60esimo, c'è da soffrire in questo finale di palla verso il fondo, non riesce a tenerla in campo. Azzi dunque si ripartirà con la rimessa di Pulidori. È servito l'episodio per la Carrarese che è stata fortunata nel poterne approfittare, perché c'è stata sia la posizione dubbia di Murolo, poi la traversa che è rimbalzata in campo proprio dove arrivava Marilungo, che
A quel punto ha avuto gioco semplice perché nonostante tante maglie bianche e Pissardo davanti è riuscito comunque da 2 metri a insaccare. E nasce da una punizione che non c'era. Ecco, giusto, bravo mister. Questo è importante perché il fallo di mano di Marotta fondamentalmente inventato dal direttore di gara. Comunque vabbè, non c'è tempo di recriminare, c'è tempo soltanto per giocarsi questa mezz'ora finale senza ottima riconquista del pallone, concedere le occasioni con un fallo Carrarese per rimetterla sui binari dell'equilibrio. Siamo 2-1, ma un peccato perché poi anche il signor Giordano Di Novara non aveva al momento mi è sfuggita un po' adesso queste due chiamate dubbie. Sì, poi non è neanche lui, ma è Severino. Si è assistito bene nel caso gioco Severino che non ha sotto la bandierina. Probabilmente anche lui si è fatto ingannare dal batti lì. Però diciamo che tanti che si lamentano della VAR in Serie A, insomma, tante volte non sarebbe poi così male averla anche. Sì, anche se poi si può sbagliare anche con se la VAR avesse le immagini di Eleven Sports, buonanotte al secchio, perché effettivamente non sarebbe proprio spesso e volentieri utile. Al di là di questo, Lecco che deve mantenere la concentrazione, probabilmente anche D'Agostino mettere mano non subito, siamo al 62esimo, sappiamo che prima del 70esimo sarebbe difficile pensare. Ma poi difficile comunque Lecco sta facendo la sua partita, però forse, anzi come in questo caso recuperano ancora buoni palloni, riescono a tenere magari una rinfrescata di qualche uomo, qualche energia fresca da immettere comunque per gli ultimi 20-25 minuti sarebbero importanti. Qui non arriva il giallo nei confronti del terzino della Carrarese che va a commettere fallo, si riparte con un calcio di punizione per il Lecco. Noi ci prendiamo una piccola pausa. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. Rilassati e soggiorna in un posto come casa tua. No, io voglio evadere da casa. Goditi una splendida vacanza al Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Appartamenti dotati di ogni comfort con vista meravigliosa, dove il sapore del mare diventa arte culinaria, tutta da assaporare. Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Info e prenotazioni al 348 8329 295. CostaMarinaPeschici.it. Facebook Costa Marina Restaurant and Wine Bar. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Tante sono, rientriamo in studio, stavamo parlando col mister e con Stefano le possibilità. Probabilmente Masini forse dalla panchina potrebbe essere la prima, mister, per cercare di dare un po' di tonicità e di gamba anche al centrocampo. Infatti è già vicino al blocco del cambio, come si dice in altri sport. Probabilmente ha accelerato un pochino il riscaldamento, dunque è probabile che sia lui il primo a entrare in campo dalla panca. Ma non peraltro, anche proprio perché Zelia che è già ammonito e vista la situazione magari secondo me toglie di là, toglie Azzi e mette Masini di là. Può essere, Azzi che è andato un po' spegnendosi nel corso della ripresa, è un po' in calo sia lui che Lora, infatti anche magari un cambio con Moleri. Lora che ha dato tanto nel primo tempo, si è visto poco, ha fatto un po' il Bolzoni anche della situazione, visto che poi Bolzoni è stato costretto anche a uscire per infortunio, ma allora ha recuperato pallone, ha fatto un po' di lavoro sporco, poi è andato un po' calando. Poi tante partite che non giocano, partite che non giocano al ritmo partite, evidentemente. Magari un po' di stanchezza, sicuramente è un cambio che si può Kautz, la palla dalla parte opposta, Zelia non indovina il servizio per il compagno, dunque palla sul fondo. Comunque 3-1 della Casatese sulla Real Calipina, con la terza rete che è arrivata di Pontiggia al 18esimo del secondo tempo, dunque la sua personale doppietta, la rete di tripletta, doppietta, c'è un gol anche di Baldan, allora. Primo il gol di Stefano Baldan, poi la doppietta di Pontiggia. Dunque Casatese che mette in cassaforte il risultato, ed è sicuramente una vittoria questa importante per la formazione brianzola, mentre il Seregno pareggia con lo Sporting Franciacorta 0-0, dunque accorcia le distanze la Casatese, che torna a 2 punti dopo aver perso lo scontro diretto, ma riaccorcerebbe sul Seregno in questo momento. Intanto aspettiamo i finali, ce ne sono alcuni: 2-0 del Fanfulla sulla Trizium, 0-0 tra Ponte San Pietro e Visnova Giussano, Scanzo Rosciate 1, Caravaggio 2 per quanto riguarda la Serie D. Aspettiamo anche i finali delle nostre. Lecco che prova con un contropiede spezzato però sul nascere dalla Carrarese. Sì, è stata una buona giocata di Iocolano per far correre
Foglia Marotta, scusate la cacofonia, ma recupera un buon pallone, poi Iocolano per Foglia in profondità, Magni riesce porta vuota, gioco fermo, era uscito il portiere Pulidori. Ma cosa ha fischiato? Fallo, non so, fallo di... Ma finisce a terra, inciampa sul pallone, Borri inciampa sul pallone. Si ripete la domanda, cosa ha fischiato? Cosa ha fischiato, appunto? Perché Magni praticamente è al limite dell'area, il difensore parte per le terre per conto suo, Pulidori era lì, ma ormai la palla era di Magni che va probabilmente spostandosi. Da lì Masini avrebbe potuto fare qualsiasi cosa, girarsi, calciare a rete, servire, non ho visto se Iocolano mi sembrava sulla sinistra. Se al limite in una delle sue follie avrebbe potuto addirittura colpire di tacco per cercare di mettere a fare le gambe del portiere e andare in porta. Però, molto probabilmente avrebbe potuto segnare, questo esatto, per riassumere. Finale anche del Nebbiano Giorno che perde purtroppo in casa 3-2 contro il Desenzano Calvina, mentre la Casatese non c'è ancora il finale, ma insomma 3-1, manca veramente poco per tanto Zeliak esce, entra Masini, dunque l'opzione la giocata su Zeliak. Hai indovinato te. Aspetta, vediamo se ha indovinato il mister, perché sai Masini che magari insomma su Zeliak, che magari era davvero meglio sostituire Azzi, perché anche di là potrebbe arrivare, però potrebbe essere poi la prossima. Vediamo. Attenzione perché va via bene Luci. Recupera bene palla Lora, poi sticciano, pappina un po' sulla sfera, poi Azzi dalla parte opposta riesce, bravo, però Azzi se ne va, che giocata, ne salta 2 centralmente, adesso cerca di far salire la squadra, Masini, poi ancora Azzi al centro, salta ancora un uomo, Azzi poi viene alla fine fermato da Luci, mi pare. Qua si è vista la mancanza di lucidità in questo momento, si fa tutto il campo, ne ha saltati 3, poi dopo non ne aveva più per ragionare. Attenzione, dall'altra parte Kautz affronta Valietti che poi lascia nelle retrovie il servizio dalla parte opposta dove sale Bresciani, attaccato da Foglia, Bresciani per il numero 11 Giudici che attacca il suo no, non è stato compagno, Masini, suo sostituto, si può dire così. Sì, sostituto. Entrate e uscite del mercato di gennaio, tanto Magni va via, attenzione, 2 contro 2, fallo, 2 contro 2, no, Magni dà una pallaccia a Iocolano sulla traiettoria del passaggio. L'idea era anche giusta per Iocolano che stava correndo al centro, ma la dà diretta al difensore. Allora, andiamo a leggere intanto entriamo nel vivo del match perché mancano 22 minuti più recupero, alla fine siamo al 69esimo della partita. Andiamo a leggere qualche anche commento su YouTube. Che vergogna solito errore arbitrale, scrive Lorenzo. Doppio tra l'altro. Doppio, però insomma io non mi attaccherei al momento, stiamo ancora vincendo, neanche dopo in realtà, a me non piace, però abbiamo tutte le possibilità per vincere questa partita al di là a meno che non vengano espulsi. Il problema è che fino adesso c'è tutto giocato più o meno sull'approfittare degli episodi, perché Lecco non ha dominato la partita. Fate sentire nei piani alti, tanto Pissardo accompagna sul fondo il pallone, ma è costretto forse a deviarlo e c'è calcio d'angolo e c'è angolo. La società è sempre bene che si faccia sentire, comunque faccia sentire la propria presenza, no? Nel senso perché non accadano degli arbitraggi sfavorevoli, insomma, questo sì, però insomma la partita è giocabile sul campo, abbiamo la possibilità di portarla a casa. Angolo dalla destra per la formazione di casa, ci sono Iocolano e Magni al limite dell'area a tenere gli altri 2 uomini, poi tutti gli altri nell'area piccola praticamente direttamente sulla rete, sull'esterno della rete. Peggior angolo del 2021, lo batte la Carrarese fortunatamente in questa occasione con una palla che va direttamente sull'esterno. Ecco, l'unica cosa è Giudici, tra l'altro. Giudici che ci abbiamo abituato così. Sì, lo batte Giudici che ogni tanto si ricorda della sua esperienza in Blu Celeste. Intanto richiamato Pissardo per la perdita di tempo, se la sta prendendo un po' comoda. No, ma è andato bene perché così abbiamo perso ulteriore tempo senza problemi. Ha rischiato un pochino la prossima. No, però una partita così giocata sugli episodi. Siamo al 70esimo. Alla fine il Lecco ha approfittato al meglio delle occasioni avute, perché comunque anche la Carrarese ne ha avute. Sì, anche se c'è da dire che comunque il Lecco ne ha avute diverse, soprattutto nel primo tempo, conclusioni magari non. Secondo tempo è successo poco, perché anch'io sto riguardando un po' i miei appunti. Se si fosse approfittate meglio Iocolano prima e Magni no, perché gli ha fischiato il fallo. Sì, forse quell'occasione lì la più nitida, anche se non si è concretizzata in un tiro in porta, però Magni non è riuscito, Iocolano non è riuscito a servire Magni,
e poi sì, prima è a vicenda, poi viceversa, poi dopo Magni che ha servito il difensore invece di Iocolano. Sono magari in queste partite certe occasioni sarebbe meglio non disperderle troppo, anche perché appunto il primo tempo è terminato 2-0 con Lecco che non è che abbia dominato, ma ha approfittato proprio di quelle occasioni che ha avuto. Adesso cerca di rilanciare in avanti, Foglia lascia alla corrente Marotta che apre benissimo sulla sinistra, sale Azzi, il cross intercettato, ancora Azzi cerca di tenere viva l'azione, la palla poi viene riconquistata da Foresta che guadagna, anzi no, non guadagna la punizione ma riesce a tenere comunque il pallone, poi in qualche maniera il Lecco tiene la Carrarese nella propria metà campo, ma il possesso è comunque azzurro, dunque luci che si spengono per un attimo perché andiamo in pausa. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. Rilassati e soggiorna in un posto come casa tua. No, io voglio evadere da casa. Goditi una splendida vacanza al Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Appartamenti dotati di ogni comfort con vista meravigliosa, dove il sapore del mare diventa arte culinaria, tutta da assaporare. Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Info e prenotazioni al 348 8329 295. costamarinapeschici.it. Facebook Costa Marina Restaurant and Wine Bar. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Le avevamo invocate le sostituzioni, mette mano dopo il 70esimo, puntuale con l'orologio svizzero mister D'Agostino, dentro Mastroianni e Capoferri, fuori Azzi e Magni, dunque ridisegna un po' l'asse tra sinistra e il centro dell'attacco. Mastroianni va a fare naturalmente quello che è il suo ruolo, per cercare di tenere anche un po' più alta la squadra, evidentemente mister, no? Mastroianni. Sì, nel frattempo è entrato anche Manzari per Giudici, nel Carrarese. Dunque fuori l'ex blu celeste, dentro Capoferri che si piazza naturalmente a sinistra. Azzi, la partita di Azzi direi, insomma ottima, partito forte, ma un po' spegnendosi, calando la ripresa, forse era anche prevedibile. Sì, ha avuto l'ultima accelerazione che ha fatto coast to coast, diciamo lì un po' si è dato un po' tutto quello che gli è rimasto. Comunque la prestazione è molto convincente, poi dà l'impressione comunque di essere un giocatore comunque dotato di una buona tecnica, un giocatore comunque ha alzato il livello tecnico della squadra. Intanto, assolutamente. Rimessa laterale per la Carrarese che ormai ha preso il pallino del gioco da qualche minuto, con Lecco che attende e cerca di ripartire. Lecco che ha ribilanciato un po' la situazione togliendo l'esterno offensivo a sinistra, mettendo uno un po' più difensivo, cosa che aveva invece fatto all'inverso con il cambio Zeliak Masini. Adesso vedremo anche Mastroianni davanti, forse un po' più statico di Magni, ma Mastroianni che cerca di inseguire la sfera lanciata da Marotta, che però era andata dalla parte opposta, e Pulidori riesce a rilanciare Bresciani. Siamo al 75esimo, 2-1 Lecco. La Carrarese ha riaperto qualche minuto fa la partita con Marilungo, ma non sono arrivate poi occasioni per i padroni di casa dopo la rete del 2-1. Ecco che sta cercando di controllare, ma forze fresche dalla panchina, più Masini a lottare, uno di quelli che è entrato. Riesce a tenere la palla in campo? No, non ce l'ha. Sembrava così non hai più cambi, giusto? Hai fatto già le finestre 1, 2, 3. Marotta nel primo e le due finestre nel secondo. Sì, bravo, non hai più finestre, quindi ti sei giocato un cambio, quindi hai perso uno, non hai più cambi, bravo, mi sta giusta la tua sottolineatura. È stato costretto forse con il primo di Marotta e poi dopo. Proprio quando poi nel primo tempo ti giochi, sei costretto a giocarti, no? Sì, no, dico il discorso di Moleri, non si può fare perché poi alla fine... Perché Moleri con la presenza di oggi, se fosse sceso in campo, comunque con la prossima avrebbe festeggiato le 100 in blu celeste. Carrarese sulla destra. Vaglietti lanciato a cavallo, scambiano ancora i due, quindi il numero 10 adesso in possesso sulla tre quarti, cerca di entrare Marotta, gli si frappone. Cavallo attende la salita anche di Foresta, poi il cross ribattuto, vediamo Iocolano tenta la ripartenza, non c'è il fallo, dunque prosegue la Carrarese. Iocolano è stato fermato col corpo da Foresta, non c'è
è stato sanzionato Caccavallo, dunque torna a servire Bresciani sulla sinistra, il lancio. Finale della Casatesi, vince 3-1 con la Calepina. Masini Masini in fallo laterale. Bresciani ancora per Manzari, il giocatore diventato col numero 9, ha preso il posto sulla fascia sinistra di Giudici. Classe 2000, ragazzo molto giovane anche lui. Valietti, sale la Carrarese nella metacampo bluceleste con tutti i 10 di movimento. C'è un fallo ingenuo di Capoferri che si piglia anche un giallo abbastanza Tanto non giusto. abbiamo detto una cosa importante oggi, che non è stato fatto minutaggio neanche oggi nelle file del Lecco, quindi Andiamo intanto fallo abbastanza abbastanza volta che stupido, accade dopo quella con il Como. fallo stupido di Capoferri perché Lora alle sue spalle era ormai sul pallone. No, scusa mister, non mi ricordo più se con il Como o con l'Alessandria non abbiamo fatto minutaggio. Col Como, quindi Con la seconda volta di fila. sì, Ecco, seconda volta di fila vi chiedo, può essere un segnale. Un segnale, cioè si punta il tutto per tutto? Beh, ci si sta, probabilmente adesso è il momento in cui può dare il cambio di passo. Vediamo come andranno anche questa partita, perché nulla è scontato. 13 alla fine, parte la battuta, Pissardo la fa sua. Pallone che con questa luce bassa giallo si perde un po' nella traiettoria, fortunatamente alla fine si vede il nostro Pissardo col pallone fra le braccia che ci fa tutti contenti. Parte la battuta, 78esimo, rilancio lungo, cerca la spizzata di Mastroianni che arriva, ma la palla è per Lucci. Adesso si sta schiacciando un pochino il Lecco, Sì, Magni che probabilmente faceva anche un po' d'elastico nella lunga della squadra, adesso invece Mastroianni praticamente parte da dietro lasciando Iocolano davanti, che è un po' più dinamico, per ricavare qualche contropiede e approfittare magari delle spizzate poi di Mastroianni. Adesso invece fa fatica la squadra ad alzarsi in questo frangente di partita. La Carrarese sta dando probabilmente non dico lo sforzo maggiore perché mancano ancora 12 minuti, però sta facendo sentire il peso dei cambi. Assolutamente. Le caratteristiche sono diverse. Dudu è uno che ti tiene impegnati due giocatori, perché sai benissimo che nell'uno contro uno può andare via. Mastroianni molto probabilmente ha meno accelerazione su questo è un gioco diverso, magari migliore a livello di copertura della palla, di colpo di testa, ma per un difensore diciamo è meno pericoloso Mastroianni di Dudu. Rilancio dei blucelesti verso gli avanti che però non riescono a mettere giù la sfera. Lucci riparte, attenzione vie centrali, Marilungo per Manzari che riesce ad arrivare fino all'area di rigore bluceleste, fa partire un sinistro un po' mangiato che finisce a lato sulla sinistra della porta, difesa da Pissardo che controlla tranquillamente la palla uscire. Bella l'azione di Manzari, meno la conclusione del numero 9. Assolutamente, con il rasoterra diagonale fuori comunque alla sinistra della porta di Pissardo, che andrà ora a rilanciare, a rivelare l'azione del Lecco. Non ci sono gol nelle altre partite del girone A di Serie C, in questo momento i risultati rimangono dunque immutati, con il vantaggio della Piacenza 1-0 sulla Pistoiese, 0-0 tra Pro Patria e Renate. Questo è naturalmente un risultato che ci prendiamo molto molto volentieri. Sì, i risultati che sono poi 3 perché si è giocato molto spalmati in questo. Insomma, la sto vendendo come se fossero 10, in realtà sono soltanto 3, detto della vittoria dei cugini battuti lo scorso turno 4-0 a Lecco, 1-0 sulla Lucchese. La classifica naturalmente si sgrana in questo momento con il Lecco che sarebbe al quarto posto, come dicono naturalmente i nostri spettatori, sperando di poterla portare a termine, perché sarebbe importante per la classifica. Tanto attenzione, Iocolano non in posizione di offside, Iocolano al lato corto di destra, la palla dentro, non riesce alla deviazione, ma ancora Iocolano che impensierisce Murolo che lascia l'angolo ai blucelesti. Iocolano che si è mosso male Mastroianni, c'ha ragione Iocolano, si doveva staccare dall'uomo, è rimasto impallato. Iocolano che infatti sì, ha provato a servirgliela. Non si è staccato dall'uomo. Angolo comunque, Foglia dalla destra. Ci sono 2 giocatori, 3 blucelesti, arriva al quarto, palla che sfila fuori area dove c'è Marotta, mi pare che la riserve a Foglia, che poi fa partire un
cross direttamente sul fondo, poi palla battuta in movimento, sarebbe da ribattere, vabbè. Fa niente finezze, Valietti dalle retrovie, ecco che praticamente ha disperso questa azione. Intanto riparte da dietro la Carrarese con calma e noi ci prendiamo un piccolo break. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. C'è Live Like You, nuova Skoda Octavia, ibrida o a metano da €179 al mese e in più eco-incentivi con rottamazione. Skoda, Simply Clever. Concessionaria Autocogliati Skoda, via di Vittorio 24 Lecco e a Merate in via Bergamo 38. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Rientriamo in studio, 82 minuti sul cronometro. Stavate un attimino vediamo se non c'è posizione irregolare. Sì, c'è stato un fallo su Masini e Foresta gli ha calciato col giocatore a terra, gli ha calciato la palla nella schiena, l'arbitro non ha visto, se no era un giallo sicuro, tutta la vita. È un pochino sfuggita di mano, se vogliamo, la partita, non sfuggita perché non si è incattivita, però l'arbitro ha un po' perso di vista alcune cose importanti nel corso della ripresa, macchiando una prestazione che, se nel primo tempo, come hai detto tu, era stata ineccepibile fondamentalmente. Pissarro senza problemi in uscita. Qui si sono guardati un pochino con Marzorati e si sono comunque intuiti a tutto bene. Sì, Marilungo teneva Marzorati per la maglia da un quarto d'ora. È stato bravo. Scusa, Marilungo. Bene Marzorati, ha protetto bene il portiere. Assolutamente, niente da dire anche la partita dei difensori dell'Ecco, perché comunque poi il gol è arrivato in condizioni particolari, un episodio di gara classico con uno schema fuori gioco, poi traversa, poi uno schema di quelli non lo so, che sembra che non volesse dire niente alla fine. Esatto, perché io stavo dicendo, mi ricordo che stavo dicendo veramente un po', se vogliamo così, pretenzioso questo, e invece poi la palla buttata sul palo lungo è arrivato alle spalle della difesa a Murolo. Intanto a moco sta storia. Fuori gioco, lo ricordiamo. Ma non un fallo di mano abbastanza inesistente, questo invece c'è, sì, perché Merlisala era una palla che andava in aria, si protegge un po' anche il volto, siamo a distanza di 2 metri, la mano però è fuori dal corpo, la seconda mano a paletta, un po' come rispetto a quella di Marotta sul gol, sulla posizione del gol, che era inesistente, non andava a confermare, ma quella di Marotta tanto perché è pericoloso, era braccio lungo il fianco e gli ha preso poco sotto la spalla. Caccavallo a battere la punizione, pericolosa questa striscia perché siamo nei pressi quasi della bandierina, manca siamo 4-5 metri da sinistra, va a Cacavallo con il mancino, palla si perde nel sole, mette fuori Mastroianni, cerca di mettere dentro Foresta, 4 uomini fuori gioco, ma Pissardo sale fino al limite e abbranca la sfera. Mentre intanto i giocatori della panchina della Carrarese erano dentro il campo, ma vabbè, quello non conta. 80... non è più di questa partita, mancano 5 minuti, deve riuscire a portare a termine una vittoria, sarebbe preziosissima per la classifica. Sì, c'è da dire che non ci sarà probabilmente molto recupero, perché i cambi sono stati anche appunto pochi, perché 4 da una parte e 3 dall'altra. Tanto ottimo recupero palla di Foglia, che poi lancia Mastroianni sulla destra in posizione di ala, vicino a lui Masini chiamava palla perché si stava inserendo quei tempi giusti. Mastroianni qui ha temporeggiato un po' troppo. Mastroianni è lontano parente di quello delle ultime partite. È diventato un po' spento in campo, effettivamente. Vediamo se però Masini per Mastroianni, luce celeste subito. In mezzo a 2 uomini, vediamo. Angolo, dai, bene. Angolo, sì, Angolo, non rimessa laterale. Sì, che loro i cambi li hanno fatti nell'intervallo, perciò sono cambi che non fanno minutaggio, esatto, recupero. Ma anche poi tra l'altro altre situazioni non c'è stato niente, anzi si potrebbe addirittura arrivare a 3 minuti, però sarebbe strano. Battuto corto, Masini cerca la bandierina, un po' presto per cercare la bandierina, poi riesce a scappare a un avversario che però lo recupera, ma guadagna comunque la rimessa laterale, numero 25 blu celeste.
con i raccattapalle mammiferi che prontamente gli riservano subito il pallone. Masini per Marotta che difende il pallone, cerca il dribbling, non trova la deviazione, dunque palla sul fondo. Non ho mai visto i raccattapalle così attivi intorno al campo, Sì, veramente una rete di raccattapalle iperattiva. Sì, assolutamente. Infatti Pulidori si stava girando per andare a riprendere il pallone e gli avevano già rimesso sul punto di battuta, mentre adesso Foglia... Abbiamo Foglia... visto per esempio Gorgonzola invece, no? Vabbè, le volte che siamo andati di quest'ultimo mese non è stata proprio la stessa cosa. Poi la battuta a 20 metri più avanti. Meglio, insomma, perdono tempo i giocatori della Carrarese, tutto vantaggio del Lecco in questo caso, perché mancano 3 che è sbagliato anche lì, era dove c'era il Esatto. Sì. No, ma tra l'altro Murolo con tutta la flemma del mondo andare a tornare indietro su questa battuta che stai perdendo, vabbè, meglio così, Murolo che è stato protagonista dell'azione dell'1-2, mentre Merli Sala controbatte, palla che sfila fino ad arrivare a Mastroianni che può partire ancora sulla rotta di destra, Marotta in sovrapposizione, Mastroianni decide di difendere il pallone, guadagna la rimessa laterale, bravo questa volta. Importante, rimaniamo davanti ragazzi perché c'è Masini dentro per Iocolano che sbaglia lo stop. A fine stagione cosa vuole fare Di Nunno, chiede Marco Ziliotto, non lo sappiamo con esattezza, io suppongo continuare perché insomma poi quello che fondamentalmente si dice ogni anno, poi insomma per quale motivo lasciare. Ma poi diciamo che qualche anno fa lo diceva qualche anno fa lo diceva più o meno una volta al mese, adesso siamo passati a una volta ogni 6 mesi. Sì, quindi voglio dire va bene così. Vediamo come va anche a finire questa stagione. Infatti, naturalmente ragazzi. Io ricordo che Lecco, vediamo se ce la fa Iocolano perché era un po' coperta la difesa, poi però rallenta Iocolano. E apre sta inquadratura Iocolano, non sappiamo neanche chi, Masini che va a scontrarsi. Che viene trattenuto per i pantaloncini. Recupera, bravo, commette fallo. 88esimo, manca poco, alla fine spero che non ci rimontino, non vincerò oggi è un'occasione sprecata per andare al quarto posto, Lorenzo, come darti torto, ma vediamo di portarla a termine. Netto il fallo di Masini intanto. Sì, netto il fallo di Masini, su questo ti do anche qui battuto ragione. 10 metri avanti. No, dicevi prima di Nuno, ho un amico che sento ogni tanto a mesi di distanza, ogni volta mi dice ma ho sentito che Di Nuno vuole vendere, faccio vabbè sì, come tutte le altre volte. Sì, anche a me spesso chiedono, però insomma, a parte che cosa vuol fare Di Nuno è una domanda da non fare perché neanche lui probabilmente sa bene cosa, nel senso attenzione, un esercizio un po' sterile. Marotta, bello il tocco dentro, non riesce ad andare in anticipo. Kautz, ma Capoferri sì, che si inserisce per tempi giusti, entra in area da sinistra. È stato bravo mastica in un po' questa il pallone, occasione, rientra Caccavallo, se non Caccavallo, sì, addirittura, infatti. Facilita l'uscita di Pulidori. Un minuto e poco più, Pulidori. Alla fine Iocolano recupera un pallone, si sono addormentati. Attenzione perché è partito Mastroianni, lo cercano. Per il gioco di 20 metri, 8-9 metri. Poi calcia anche il pallone, che è già arrivato, tra l'altro un altro, ha già battuto. Però non era uscito il pallone, infatti l'arbitro fa il punto di battuta era questo, quindi bravo. No, aveva segnalato il fuorigioco, sì. Tanto siamo nell'ultimo minuto. Fantoziano. No, temevo che potesse arrivare una munizione per Mastroianni che era calciato via 10 metri di fuorigioco. Attenzione, non abboccare, non abboccare. 89-30, Lecco che prova, adesso ha portato giù, qui c'è fallo su Mastroianni, no, incredibile. Era anche fallo da fondamentalmente non si riescono a capire queste decisioni arbitrali nel finale di partita, che ci lasciano molto perplessi. No, Mastroianni era praticamente spalla alla porta, si sono accartocciati un po' uno sull'altro, ma lui ovviamente non poteva fare niente, aveva l'avversario alle spalle. 3 minuti di recupero stanno iniziando in questo momento. Pissardo, quando Pissardo giusti. A Branca, sì, infatti avevano detto non c'era niente non si è mai fermato il gioco. Vediamo adesso Merli Sala che riprende la posizione, tanto sia una spizzata di Infantino, però finita direttamente fra le braccia di Pissardo. Adesso ci prova Lecco a tenere palla su con Masini che poi lancia nel nulla, rincorre Foglia, anzi forse Marotta addirittura, con Iocolano che lo chiama a rimanere lì perché l'ha rimessa per il Lecco. Bisogna dargliela Iocolano nei piedi adesso. C'è Mastroianni che sale lentamente, riceve la sfera, poi bravo Foresta
a infilarsi tra Iocolano e Mastroianni e a guadagnare questa punizione. Un minuto se n'è andato, infatti Pulidori vabbè, adesso guadagniamo 87 metri con una punizione. C'ha ragione. Iocolano che infatti si lamenta a gran voce, Pulidori è costretto finalmente ad arretrare, ma una cosa proprio di, come si dice, di puntiglia, però sì, che non cambia, a lui che deve fare un rilancio di 60 metri non cambia niente, però anzi ci smeni solo tu perché hai perso tempo. Un minuto se n'è andato nel recupero, mancano 2, l'Ecco che sta portando avanti questa partita qui, Mastroianni fa il pallonetto probabilmente vincente, si prenderà forse l'ammonizione, a gioco fermo, vediamo 80 palloni che entrano in campo comunque perché va benissimo così, va benissimo così, la solerzia dei raccattapalle di Carrara. Luci lungo, il pallone svetta Marzorati, poi Cauz a rilanciare ancora lungo dove c'è Luci, l'Ecco ormai tutto nelle retrovie, ma c'è Fausto, fammi un'espressione per giudicare il cameraman, l'operato del cameraman. Ragazzi miei, non si capiva cosa fosse successo perché inquadrava la metà campo con 3 giocatori, poi guardaline scarta anche il guardaline, grandissimo. Sì, però il guardaline lo ha ostacolato qui veramente. Infatti dopo Masini sbraccia anche questa, dobbiamo dire. Masini infatti dopo costretto a sbracciare e a fare fallo. Un po' di tutto in questo finale di partita a Carrara si è visto. Si doveva fare un po' visto e non visto. Doveva fare un po' la Bale quando uscì addirittura dietro la panchina per lanciarsi, ma non tutti. Tacco di Iocolano splendido per Capoferri. Capoferri aspetta. Mancano 30 secondi, dai ragazzi che si porta a casa. Per Iocolano. Iocolano deve tenere palla, giocata e Iocolano poi in qualche modo serve Foglia che poi di prima, grande intenzione, e poi Foglia passa in porta. Giustamente Iocolano va in porta, grande intuizione di Foglia. Vediamo qua di D'Agostino, la panchina blu celeste che è in piena agitazione, entranza agonistica, dai, mancano 10 secondi, c'è tempo però per buttare avanti la palla della Carrarese, attenzione. Marotta che alza il campanile, finisce qua, fischio finale, finisce qua, il Lecco vince Giordano 2-1, vittoria pesantissima in quel di Carrara, rimangono di marmo i giocatori di casa, battuta squallida l'avevo già preparata, ma viene da sé che ci colleghiamo a breve con Albino Alborghetti. O si spengono le luci sullo stadio di Carrara, con queste luci fastidiosissime, con questo sole che va verso il tramonto già adesso a metà pomeriggio a Carrara. L'Ecco che ottiene il terzo risultato utile consecutivo, 7 punti in 3 partite. Piccolo break, poi ci colleghiamo con lo Stadio dei Marmi. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. E dopo la squadra sfidante ecco scendere in campo i nostri giocatori. Ma cosa vedo? Tengono sulla storica felpa della C Lecco. Ragazzi, momento da brivido! Si alzano tutti! Un coro unanime! È arrivata la riproduzione della storica felpa dell'AC Lecco. Dopo oltre 60 anni, ora puoi indossare l'emozione della squadra che ha segnato la storia della nostra città con la promozione in Serie A. Disponibile nelle taglie S, M, L, XL, la trovi su www.shoplc.it. AC Lecco, la passione continua. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. L'Ecco dunque vince 2-1 a Carrara, le reti importanti arrivate quest'oggi, la seconda di Iocolano, la prima di Azzi per sbloccare, che è anche la prima in blu celeste, poi nella ripresa il gol di Marilungo che però non ha dato la scossa alla Carrarese perché poi l'Ecco non ha rischiato così tanto. Stiamo per collegarci con il nostro Albino da Carrara, intanto vediamo le squadre che escono dal rettangolo di gioco, dunque una vittoria molto importante. Albino, mi senti? Sì, assolutamente, voi mi sentite? Sì, forte e chiaro, vittoria importante di maturità, di qualità naturalmente, l'abbiamo detto alla fine dei primi 45, però anche di maturità nella ripresa, perché poi al di là del gol che è stato un classico episodio di gioco, forse anche sul filo del fuorigioco o oltre, poi la Carrarese non ci ha messo in difficoltà come si poteva pensare. No, la tua disamina è perfetta, cioè la Carrarese ha fatto gol se andiamo a vedere poi sul calcio piazzato, perché comunque l'azione del gol è nata da lì. E abbiamo dimenticato in marcatura l'autore del gol che era lì da solo e ha fatto gol, però sul successo non direi che non c'è proprio niente da dire, no? Assolutamente, vittoria limpida. Allora direi che si è vista una grande prova di maturità da parte dell'Ecco, sì, che ha dimenticato secondo me, grazie anche all'innesto di giocatori come Azzi e giocatori come Foglia, che veramente ha fatto della partita straordinaria.
che ha dimenticato di aver vinto un derby importante a 4-0 e si è ributtato nella realtà del campionato come deve fare una squadra che vuole fare qualcosa di importante. Assolutamente. Senti, buone, ottime le prove di Azzi, di Foglia, di Magni, come abbiamo citato anche alla fine del primo tempo, di Iocolano che è andato poi crescendo, e si sa che quando cresce Iocolano e nella ripresa ha preso un po' in mano, no, le redini del gioco da centrocampo in su, sono sempre cose importanti, nascono. È vero, poi c'è Iocolano per questa categoria, non lo scopriamo da oggi, è un giocatore che ormai praticamente è da considerare un fuori categoria, perché c'entra poco con la categoria, è un giocatore che ha dei colpi importanti, una visione di gioco importante, è un giocatore di gran classe. Assolutamente, si va e tornate a casa contenti col risultato, così come la squadra, con 7 punti in 3 partite che ci pongono al 4º posto in questo momento. Albino, è molto importante per questa volata finale. L'avevo detto prima della partita, se vi ricordate, se noi oggi avessimo fatto il risultato, se si faceva il risultato, cosa che poi è avvenuta regolarmente, meno male, ci mettevamo in una posizione di classifica veramente interessante. Allora, può succedere che questo è un campionato dove non c'è un padrone, anche se oggi non so se mi confermate che abbia vinto con la Lucchese 1-0. Ecco, però questa è una dimostrazione, cioè la capolista vince con l'ultima in classifica 1-0 in casa della capolista, no? Allora, francamente è un campionato senza padrone dove può succedere ancora di tutto, bisogna crederci. Assolutamente. Va bene Albino, ti ringraziamo, buon rientro da Carrara, naturalmente ti ritroviamo poi nelle prossime partite dell'Eco, ricordiamo che ci sarà poi anche il turno infrasettimanale. Grazie Albino, buon rientro. Grazie a voi e buona serata a tutti quanti. Ciao Albino, alla prossima. Rientro in studio per un commento finale anche con voi, mister. La squadra cresce, soffre poco, ha subito un gol, ma sono 2 nelle ultime 6 partite gol subiti, quindi sì, una solidità diversa da prima. Sì, oggi diciamo l'importante era il risultato, come avevamo detto prima, vincere oggi dava una grossa iniezione di fiducia alla squadra. Sulla partita diciamo non è stato il miglior Lecco della stagione, vai anche un po' a vedere il campo, le varie situazioni e comunque gli avversari, che secondo me non è una squadra diciamo facile da battere, la Carrarese, anzi secondo me il risultato di oggi deve avere ancora molto più cassa di risonanza, perché comunque hai battuto la Carrarese in casa loro, che è una squadra comunque che gioca a pallone, perciò questa vittoria deve essere, diciamo, un po' un trampolino di lancio per il proseguio di questo girone di ritorno. Assolutamente, vado a chiedere un commento finale anche a Stefano, perché insomma abbiamo visto tante cose importanti nel corso di queste ultime partite. La crescita, come sottolineava il mister, c'è ed è innegabile. Sì, come hanno detto prima Albino e poi il mister, confermo tutto quello che hanno detto loro. Oggi magari non si è visto il miglior Lecco, magari non c'è stato un gioco spumeggiante, però come hai detto tu Stefano adesso era proprio mettere, diciamo, aggiungere i punti a tutto il lavoro che si sta facendo, dare conferme, prendere morale, continuare la crescita. Magari il gioco appunto spumeggiante non c'è stato, però con tutte le motivazioni giuste del caso, perché il campo non era dei migliori, l'avversario non ti faceva neanche avere tutto questo possesso palla e Lecco ha fatto tutto quello che doveva fare. Oggi non serviva fare la mega prestazione, oggi serviva starci, esserci, non lasciargli spazio eccessivo e approfittare delle occasioni. Non abbiamo approfittato di tutte le occasioni, altrimenti il punteggio, ci si poteva anche risparmiare un po' gli ultimi minuti, ma adesso stiamo andando proprio nel sottile, quindi bene così, anzi avanti così. Avanti così, va bene, allora siamo in chiusura, c'ha ragione Albino, bisogna crederci, scrive Marco. Assolutamente, questo è vero. Vediamo un attimino da qui alla fine cosa può succedere. Intanto comunque continuiamo, annotiamo risultati e prestazioni che molto importanti, anche se senti la partita calcio Lecco non ti abbiamo mai tradita, sottolinea Simone Fabrizio. Dunque siamo in chiusura anche per questo appuntamento con l'LCN Stadio. Naturalmente continuate a seguirci anche perché si preannunciano con 3 partite in 8 giorni, no? Un tour de force anche per i blucelesti. Grazie a mister Giulio Invernizzi, mister, alla prossima. Ciao a tutti. Grazie a Stefano Menegatti, ciao, buona serata. Salutiamo anche in regia Fausto Riva e quest'oggi anche un saluto a Paolo. Da parte di Stefano Volotta un cordiale saluto, dunque alla prossima con l'LCN Stadio e Forza Lecco.
Channel.it 24 ore al giorno di musica e sport. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. Te lo ricordi? Proposta del giorno. Trionfo di carni piemontesi di Fassona, vitello nostrano con dichiarazione di qualità, prosciutto di Parma di Langhirano, salsicce di Fassona piemontese, formaggi tipici della Valsassina. Sempre a casa tua, ma stavolta quello che scegli, se vuoi, te lo portiamo noi. Macelleria Sant'Ambrogio. Vai su www.macelleriasant'ambrogio.it o chiama al 373 85 10 762. Macelleria Sant'Ambrogio di Angelo Donghi, Corso Carlo Alberto 128, Lecco. www.macelleriasant'ambrogio.it www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Non prendere impegni, segui la tua squadra del cuore. La partita della Calcio Lecco te la raccontiamo noi. In contemporanea con gli incontri dei blu celesti, LCN Stadio ti terrà compagnia con ospiti in studio, collegamenti telefonici, aggiornamenti dai campi della Serie C e del calcio dilettantistico e tante altre esclusive. LCN Stadio, in diretta su leccochannel.it e lcnsport.it.